prima da In Outlet, spazio aziendale elettrodomestici grandi marchi. In Outlet Friuli, a Pradamano dietro al Bennett, a Roveredo in Piano dietro a Bartolini. La più bella moda uomo, il total look unico in perfetto stile italiano. Paolo Miotto, stile italiano, via 25 aprile 1, in centro ad Azzano Decimo. L'altra domenica allo Sport Triveneto in poltrona. Oggi do i numeri, è il 15 dicembre, Sì. la 16ª puntata Sì. e basta. Il 12 dicembre era il tuo compleanno. Non sono quindi- arrivati dei regali però auguri. qui in... sì, grazie. Non sono arrivati dei regali qui in redazione? Devi chiedere a Per Omar me. Costantini. Omar, è arrivato... Niente, cesti, cioccolatini, fiori. Prima ha già prelevato noi. Allora, intanto direi che... Intanto, benvenuto Giovanni benvenuta, Gipipapoli. cara. Benvenuto Omar Costantini. Benvenuto, benvenuti e benvenuto. Buon pomeriggio. benvenuto, ok. Un ringraziamento al nostro cameraman Vittorio. Ciao Vittorio. Gemma, come va? Tutto bene? Ci sei? Ehi. Grazie, tutto a In posto. regia tutto a posto? Sì. Tutto bene, grazie. Se questo è tutto a posto, in queste prossime 3 ore ne vedremo delle belle. Naturalmente salutiamo tutti i tecnici che sono in giro per i campi, naturalmente i tecnici di Pordenone, tutti i nostri inviati, abbiamo veramente un sacco di gente, le maglie della Serie A nel frattempo su Abbiamo già Sky. spiegato le forze? Le forze sì, sono tutti già pronti Schierati, sui propri pronti. campi di calcio, naturalmente collegamenti con la Serie D, collegamenti con l'eccellenza. Abbiamo preparato uno speciale su Sara questo No, pomeriggio, non è però vero. nel frattempo Voglio andare via. io presenterei Sara, Gli ospiti. i primi 3 ospiti perché gli altri come di domenica ormai sono in arrivo. No, sono- ormai qui però È un work in progress Esatto. noi. Che bello Enrico, work in Ettore progress. Ribaudo, bentornato, tennista e consulente sportivo. Gianluca Pantò, giornalista sportivo, collaboratore del Messaggero Veneto e addetto stampa della Grafi Studio di Tavagnacco. Buona domenica e benvenuto. E poi abbiamo il nostro amico Enrico Pellizzari, cantante, attore, DJ, performer, mio collega e amico di GP, giusto? Siete amici di vecchia data? Scusate, spogliarellista anche. Spogliarellista. Beh, non ce lo dimostri oggi, no? Siamo a posto? No, era già Posso pronto. stare tranquilla? No, ma lui è, Comincia a levarsi sono dei quelli pezzi. che fanno così e viene via tutto, sai? Ma no, ma sono guarda, molto c'hai i street man. bottoni, non è, No, dovresti ma avere il il velcro. pantalone col velcro qui sulla... Allora io torno nella curva di là che ho un po' paura. Potrebbe succedermi qualcosa. Allora io inviterei adesso nel frattempo i nostri 3 ospiti a osservare lo speciale che abbiamo No, ma perché? preparato per Sara, perché come vedete siamo in clima natalizio, abbiamo pensato di dire a Sara per favore vestiti come un aiutante di Babbo Natale, che non è quello che vedete. Ma cos'è? Questo è l'aiutante di Babbo Natale dei Simpson. E cosa c'entro io con questa Perché creatura? tu sei una mia fessa, moglie. no? Ecco, Beh, tu ma io sei, non assomiglio a sei- questa ma più o signorina. meno sei così. Ma non sono bionda. Non c'entra la biondezza, La c'entra il biondezza, fatto la che bionditudine. sei verde, vedi? Oggi sei Ma verde. tu non lo potevi sapere però che io Ma sono- noi siamo più veloci della luce e però domenica prossima ti vogliamo elfa in questa maniera che è la 4. No, non questa, andiamo No, sulla non 4. questa, Gemma, allora... La prossima domenica ti vestirai così, ovviamente. Questa Sì, è me lo compri tu il vestito, l'elfa però. modello 2014. Modello porni, un po'. No, perché Leggermente. porni? No. un po' Modello più. Peppa Pig più che Peppa altro. Pig. Che io so che Peppa Pig è adorata da Enrico Pellizzari, è un suo fan scatenato. Io so- Questa è una notizia che io non ti avevo dato. Sì, Ma per tu fortuna sei- c'è qualcuno al telefono che ci salva. Voglio... Chi voglio- c'è al telefono? Pronto? Sì, GP e Sara, c'è il nostro Emilio Ripari pronto per Meno noi. male. Allora Emilio, tu da buon, non sei triestino ma oramai sei all'interno della città triestina, hai salvato Hai salvato la Sara. Hai salvato in corner la Sara, ecco. Buon pomeriggio. Acquisito, buon pomeriggio a voi. Sì, Allora ma ormai io- dopo 6-7 anni inizia a essere una Ormai sei cittadinanza quasi triestina, onoraria, eh. dai. Eh sì. Sì. Allora Enrico, scusami Emilio, perché abbiamo un Enrico in studio, che è un mio amico da quando portavamo ancora i pannolini, credo. Non cercare scuse. No, è vero, domani che vedi la puntata registrata vedrai che c'è Enrico Pellizzari, che forse anche tu conosci perché fa un sacco di serate anche a Trieste. No, dicevo, Assolutamente. raccontami com'è passata la settimana dopo l'ultima bella vittoria in trasferta in un campo che era stato mai espugnato e se ci sono novità a livello societario e naturalmente di mercato. Ma allora, diciamo, facciamo le cose con un po' di ordine. La settimana è andata bene all'insegna della carica, oggi è un incontro molto importante
anche perché Triestina e Valdagno sono l'unico buchetto di classifica, diciamo, lasciando stare le due regine che ormai sono andate, hanno salutato la compagnia da mo', però dal terzo posto del Belluno alla Triestina ci sono 5 punti di distanza, dalla Triestina al Trissino ce ne sono 3 e dopo il Trissino c'è quel gruppone praticamente di squadre che stanno lottando per risalire un po' la china, per trovare un po' di ossigeno nella classifica. Anche per quello la partita di oggi è molto importante. Se la Triestina dovesse portarla a casa inizierebbe a distanziare il gruppone di squadre cosiddette pericolanti di 6 punti e rimanendo poi ancora una sola partita da giocare nell'anno corrente potrebbe diventare una prospettiva di classifica, non dico interessante, ma sicuramente più tranquilla. Dalla parte opposta ovviamente il Trissino Valdagno, che ha cambiato allenatore da qualche settimana, non c'è più Renica, sulla panchina dei Vicentini c'è Antonio Andreucci, ha tra l'altro perso qualche giocatore nelle ultime 2 settimane, è però portato a cercare il risultato se non vuole appunto staccarsi da quel treno di squadre che stanno rincorrendo le posizioni più nobili, più tranquille di questo campionato molto equilibrato di Serie D. La Triestina ha vissuto la settimana con grande carica, dicevo, a livello però societario sono rimasti tali e quali gli abboccamenti, possiamo chiamarli così, siamo una sorta di pourparlers, non c'è ancora niente di definito e di definitivo. Sul mercato qualcosina invece si sta muovendo, non posso sbottonarmi più di tanto, però posso anticipare se non altro che per lunedì dovrebbe esserci la chiusura di un giocatore nel reparto avanzato da una categoria superiore, per cui questa notizia la posso dare, non posso ancora però sbilanciarmi sul nome anche perché la trattativa non è del tutto chiusa. Nel frattempo questa settimana proprio dal Trissino Valdagno è arrivato il centrocampista di Centrale, Marco Burato, ex Primavera del Chievo, nella scuderia di Graziano Vivian, ma con questo non si possono non si può saltare a facili conclusioni. È comunque un giocatore che al mister ha fatto una buona impressione, per cui a costo zero l'operazione non è costata nulla alla società, c'è una alternativa più nel settore nevralgico del campo, anche perché ultimamente tendiamo a finire le partite in 10, soprattutto in mediana, e quindi un'alternativa in più è sempre utile. Bene, hai già le formazioni Emilio per quanto riguarda vabbè, no, è innamorato Emilio, è un lapis, è un lapis oggi purtroppo. Con questo Enrico ce l'hai? Comunque sì, perché le ho stampate io, così mi faccio anche l'automarchetta. Esatto. Sono pronte, ve le posso dare. Allora, abbiamo la Triestina con il consolidato 4-3-3, dovrebbe scendere in campo con questo modulo la squadra di Rossitto, Del Mestre tra i pali, Terzini, Ferrara a destra, Frango a sinistra, Timazzoni e Episcopo la coppia centrale. Poi a centrocampo abbiamo Wagner, vertice basso, a rientro dopo la squalifica, con Andrea De Bona e Federico Zetto. Ricordiamo che in mediana mancano gli squalificati Cadorin e Yusufa. Il tridente è composto da Sessolo da una parte, Monti dall'altra e Denis Godeas, confermatissimo, punta centrale, 6 gol in campionato per lui, tutti lontani da Trieste. Ci si aspetta chiaramente anche l'exploit personale all'interno dello Stadio Rocco. Il Trissino Valdagno risponde con Ziglioli, Pellizzari, Bertasi, Pallara, Antinori, Aliberti, Chiarello, Roverato, Caraccio, Cenzato e Marchetti. Dirige l'incontro Matteo Guddo, pensato della sezione addirittura di Palermo. Gli assistenti sono Marangon e Corcillo, che invece sono veneti e quindi hanno avuto una trasferta sicuramente più tranquilla dal punto di vista, se non altro, del chilometraggio. Beh, ma è giusto, no? Si capiscano tra sì, perché parlano linguaggi palermitani. diversi. No, dicevo, Emilio, adesso l'ho azzeccata, hai visto? Dopo un arbitro da Trapani, giustamente uno da Palermo, oramai la Sicilia è la bene amata a Trieste, vero? Terra degli arbitri. Si continua sulla falsariga, insomma, ma nel momento in cui sanno arbitrare possono venire anche da Timbuktu, che a noi va bene lo stesso. Sì, ma anche perché non costa niente, invece che chiamare uno da Treviso, chiami uno da Palermo, costa molto meno, no? Ma a noi non costa, francamente. No, ma dicevo, visto che a livello sociale l'Italia sta viaggiando per i massimi, è giusto che uno per arbitrare in Serie D si chiami uno da Palermo, chiaramente. Si cerca di ottimizzare, sicuramente. Sì, tanto, ne abbiamo da buttare. Emilio, grazie e naturalmente ci sentiamo durante la tua cronaca. Grazie Emilio. A dopo. Dunque torno da Enrico Pellizzari, perché noi abbiamo una redazione assolutamente, è presente quelle di James Bond, quella gente lì, quindi io so tante notizie di te che tu non mi hai mai comunicato. Sarà. Sarà. Sarà.
Dunque, campionato di Serie D, dopo parliamo con Omar Costantini della Serie A, ma siccome la Serie D e l'eccellenza partono prima, vi do l'elenco, ovvero sì, la giornata delle partite di oggi. Belluno Tamai, Montebelluna Marano, Dro San Paolo Padova, Este Vittorio Falmec, Fersena Perginese Giorgione, Sacilese Unioneripa, San Vitese Pordenone, Fincantieri Monfalcone Mezzo Corona, Unione Triestina Trisino Valdagno, collegamento che abbiamo appena sentito. Per quanto riguarda invece l'eccellenza, siamo alla 15ª giornata, Chions Virtus Corno, Charlis Muzzane Lumignacco, Gemonese Rivignano, Manzanese Azzanese, Muggia San Daniele, Cras Repentol Mezzocarnia, San Luigi Calcio Fontana Fredda e 13° ISM Gradisca. Per quanto riguarda la Serie D, possiamo dire che a meno che di cataclismi durante il campionato, che però mia zia diceva il ballone è solo tondo, quindi tutto può succedere. Ma Beh, non solo tua zia, si dice, no? tua zia? Tua zia. Si dice zia? Si dice Si zia, dice edizione zia, mi senese. confermano che si dice zia con la z di zorro. La z di zorro. No. No. Correggimi. La z di zucchero, semmai. Di zucchero. La z di Pellizzari. Di Pellizzari. Ecco. Vabbè, Sarà una puntata molto... Andiamo a casa. Z di Sara. La z di Sara anche. Io qualche volta non capisco bene le La battute famosa di Omar. Zermena Zvezda. Zevena Zvezda. Zermena Zvezda. Ecco. No, dicevo, per quanto riguarda la Serie D, queste due squadre, ovvero sia Pordenone e Marano, soprattutto il Pordenone che in questo scorcio di campagna acquisti che durerà fino a fine dicembre, inizio gennaio, adesso la data precisa non lo so, ha già acquistato due notevoli giocatori quali Oliveira, che è un brasiliano che arriva dal non mi ricordo ma non mi importa, e un difensore perché me lo ricordo prima della trasmissione, siccome non mi scrivo niente dopo non me lo ricordo. E poi il Marano naturalmente con la forza della squadra che ha, anche loro stanno facendo acquisti, però dopo c'è un bel gruppone che segue, quindi questi due dovrebbero fare corsa a sé. Però no? segue molto più giù. Sì, a 14 punti abbiamo all'interno di 5 punti, pensate, un sacco di squadre, quali sono il Belluno, la Sacilese, il Giordone, l'Este, il San Paolo Padova, il Montebelluna e anche la Triestina. Queste squadre, ecco la classifica appunto, queste squadre possono tranquillamente fare un testa a testa, diciamo, per la terza posizione, perché il prossimo anno le due leghe di Serie C, quelle che noi chiamiamo Serie C, le due leghe pro verranno riunite. Normalmente, questo me lo insegnano tutti quelli che qua dentro sanno di calcio, quando riuniscono queste squadre, tante società saltano per aria, ovvero sia falliscono, non hanno più i titoli sportivi, eccetera, e quindi c'è il rischio, anche più che rischio, la certezza dei ripescaggi. Allora a quel punto si va a vedere non solamente i titoli sportivi, ma anche che città sei, se sei storica, se sei nel calcio. E qui, tra tutte quelle che abbiamo elencate, ovviamente la Triestina in assoluto, quella che avrebbe il titolo sportivo più autoritario per poter essere ripescata. A 21. No, basta arrivare terzi, no? Vabbè, e quindi però... vedi, a Triestina a 21, beh, a 5 punti Belluno, mancano un 26. sacco di partite, quindi con due vittorie, voglio dire, sono 6 punti. Questo è per quanto riguarda ovviamente la Serie D. Nel frattempo, vediamo se Gemma ha qualche collegamento. Gemma, sì, certo, c'è Alberto Commisso pronto per noi per San Vitese Pordenone. Uno dei, esatto, Alberto è a vedere uno dei derby oramai storici della Serie D, ovvero sia San Vitese e Pordenone, dove però il Pordenone non vince da quanti anni? Ciao ragazzi, buongiorno a tutti. Ciao Albertone. Ciao. Come stiamo? Tutto bene, spero, no? Benissimo. Sì, abbiamo l'Elfessa oggi, perché la nostra Sara è vestita... Un po' le orecchie a punta. Hai anche le orecchie a punta. No, quelle sono i maiali, le orecchie a punta e non no, le anche gli elfi hanno le orecchie a punta. Guarda bene la tua foto. Su Google, Andiamo a controllare su Google Potete controllare, gli elfi hanno le Scusa, orecchiette a punta. Peccato che lo so vedere la diretta, capita, mi piacerebbe. ti perdi delle altrimenti, cose. Guarda, mi sto perdendo di quelle domeniche incredibili. Ma te la vedi martedì su Facebook e su YouTube. C'è Omar che vuole farti una domanda, No, Alberto. tutti i telespettatori ci Ciao, chiedono, innanzitutto buon pomeriggio anche a te, ma tutti i telespettatori che ci chiedono che spritz hai bevuto stamattina, ormai è la domanda classica che mi arriva... È un leitmotiv allora, questo, l'apertura è la classica, cosa corretta della domenica, del sabato. Guarda, io per dirti, stamattina sono andato a bermi il mio classico caffè, ma ho dovuto rinunciare allo spritz, perché sai, in clima lavorativo è meglio non abusare di quelle... Casomai se la domenica andrà benino, insomma Sprizzi dopo. Ci si rifà più tardi. No. Io so che il chiosco domenicale serale. Sì, io so che il chiosco a San Vito è fornitissimo comunque, anche tra primo e secondo tempo non si scherza niente là. E infatti guarda il Cicco mi sa che oggi devo andarlo a raccattare proprio al chiosco, mi sa, perché non l'ho ancora visto nei palazzi, no? Quindi mi sa che dovrò andare lì a raccattarlo comunque, no dai.
è un bravo ragazzo anche il Cico, diciamo così. Allora Comunque, Alberto, raccontaci se il Pordenone... Tu mi dicevi, è 5 anni che il Pordenone appunto non riesce più a fare risultato qui a San Vito. Infatti appunto il timore principale di parlato è proprio questo. Sono due squadre naturalmente che si guardano comunque dall'alto al basso della classifica, perché abbiamo il Pordenone che è in testa, che viaggia appunto col vento in poppa, c'è una San Vitesse che sta tremando perché è in una zona molto disagiata della classifica, aveva bisogno di punti per tornare un attimo a galla. Però è anche il caso di dirlo, questa è una partita, è un derby da dettagliamento, ma è anche un autentico stessa cosa. Il Pordenone, come dicevo, anche parte con i favori del pronostico, i Ramarri sono una grandissima squadra e si sono rinforzati ancora di più con l'arrivo anche di Matteus, alcune settimane fa, però appunto gli ultimi acquisti sono appunto Ruopolo, che oggi scenderà in campo da titolare al posto di Dionisi, e poi Oliveira è in panchina però è atteso nel secondo tempo, quindi vedremo se parlato lo metterà a disposizione della squadra per magari creare più gioco offensivo e magari per sbloccare una situazione di svantaggio. Però attualmente c'è una San Vitesse agguerrita che ha un attacco, lo dico ahimè, sono di San Vito, sono anche leggermente simpatizzanti della San Vitesse, potrebbe essere appunto diversamente, ha un attacco molto scadente che non va a segno appunto a 5 giornate, quindi è andato in bianco questo attacco, però ha dalla propria parte una tradizione appunto che dura 5 anni, perché come dicevo appunto è 5 anni che il Pordenone qui al Comunale di Prodolone non fa alcun tipo di risultato utile. E dicevamo appunto dello stadio, oggi è atteso per questo derby pubblico delle grandi occasioni, la tribuna si tingerà anche dei colori biancorossi di una cinquantina di belli giocatori del settore giovanile della San Vitesse, che richiamati dalla dirigenza e dal presidente Gini hanno aderito in massa a questo appuntamento, e quindi tiferanno, urlando, agitandosi come tutti i bambini del resto a sostegno della propria squadra. Vi do lettura veloce delle formazioni. La San Vitesse giocherà con Peresson, Soggia, Giuliani De Cecco, Giacomini, Berzetto, Amadio, Sittaro, Della Bianca, Giglio e Del Tegani. Il Pordenone invece risponde con Careri, Fornasier, Pramparo, Mattielli e Nicolini, Ruopolo, Buratto, Nicheli, Zubin, Zanardo e Berzotti. Dirige l'incontro il signor Volpi della sezione di Arezzo. Gli assistenti sono Lattanzi e Robert Alexander. La partita comincerà fra un quarto d'ora circa, quindi appena ci saranno poi delle novità sarò il primo come sempre a comunicarvele. Benissimo, grazie Alberto. Grazie. Ciao voi ragazzi. Ciao, grazie, buona partita naturalmente, un bello scontro questo, appunto San Vitesse e Pordenone, sicuramente un sacco di tifosi del Pordenone andranno allo stadio di San Vito a vedere la partita. Io farei una parentesi sulla Serie A che comincerà tra 3/4 d'ora, ma ieri si è giocato un anticipo, Omar. Sì, è una giornata spezzatino, super spezzatino quella di quest'oggi, perché ieri innanzitutto Catania-Verona è terminata 0-0, poi nel pomeriggio seguiremo con voi Chievo-Sampdoria, il derby dell'Appennino Fiorentina-Bologna, Genoa-Atalanta, Lazio-Livorno, Parma-Cagliari e soprattutto Udinese-Torino. Poi alle 18:30 Juventus-Sassuolo, non è prevista neve, così almeno mi hanno detto, non ci saranno tiri mancini sul campo di Torino. Poi alle 20:45 nessun trattore va a arare, nessun trattore è previsto sul campo, sullo Juventus Stadium. Poi alle 20:45 Napoli-Inter, chiude il programma domani sera alle 20:45 Milan-Roma. Dunque, noi naturalmente avremo in collegamento dallo Stadio Friuli dopo le 14:30 Eddie Bertoldi, che seguirà per noi ma soprattutto per Radio Punto Zero in diretta, farà la radiocronaca, e ci collegheremo con lui naturalmente per gli aggiornamenti dello Stadio Friuli. Io vorrei vedere la classifica della Serie A se è possibile, perché cominciamo a coinvolgere gli ospiti in studio, nonostante l'Udinese stia giocando bene, domanda fatta a tutti e tre i nostri ospiti attualmente arrivati, l'Udinese è messa veramente male, se possiamo vedere, come vediamo appunto in sovraimpressione, perché è a 3 punti, diciamo, no? Siamo a 4 punti dalla zona di retrocessione, ma oramai Sassuolo, Sampdoria e Livorno sono tutte lì, no? Ettore, nonostante giochi bene, perché le ultime partite dobbiamo dire che l'Udinese ha giocato molto bene. Silenzio. Effettivamente no, guardavo la classifica, ma se ci lasci ancora la classifica, Gemma, per cortesia.
Grazie. Guardando la classifica sì, sono pochi punti, però dato che si danno 3 punti a vittoria, si fa un attimo a salire su e a scendere giù. Probabilmente il collettivo, che comunque non dimentichiamo che è sempre quello rodato, probabilmente non ha bisogno o di un attimo di pausa, di rimettere a posto le idee per poi avere nuova linfa. Probabilmente dovrebbero prendersi un po' di, diciamo, di training autogeno per riuscire a fare qualcosa, perché è improponibile, con la stessa rosa che si aveva tempo fa non si hanno gli stessi risultati. Certo. La palla è tonda, giustamente tu dicevi, però sono pochi punti. Sono pochi punti perché o per un tiro sbagliato, o per una traversa, o perché Di Natale non c'era, o perché l'arbitro ci si mette, ma comunque il problema è il collettivo. Se il collettivo non funziona, questi sono i risultati. Gianluca, credi che hanno bisogno della pausa di Natale? Penso proprio di sì. Infatti ho detto un po' di riposo. Gianluca, è un caso che l'unica partita dove l'Udinese ha fatto 3 gol su azione e insomma ha fatto vedere un attacco veramente potente, non c'era Di Natale? Ma non penso. A Napoli ha giocato una buona partita, ha sfruttato gli errori del Napoli, con personalità, non ha lasciato nulla al caso e ha dimostrato di essere comunque una squadra che insomma è sempre una squadra di prima fascia, nonostante la classifica lo dica al contrario. E ha perso un po' di punti per strada, però io penso che poi più avanti nel ritorno squadre come Verona, Torino e Genoa scenderanno e quindi Udinese se ritroverà appunto lo smalto, la compattezza, la forza, tornerà su nella fascia di sinistra. Questa è la tua idea? Sì. Enrico, il tuo pensiero su questo Di Natale che non vuole mollare l'osso? Si dice che voglia giocare a tutti i costi, domenica non poteva giocare per i motivi che non si possono dire, non ha potuto giocare a Napoli, no? Casualmente ogni volta che c'è il Napoli ha questo risentimento muscolare il giorno prima, e in quella partita l'attacco dell'Udinese esplode, no? 3 gol appunto, tutti su azione, tra parentesi, non era mai successo quest'anno ancora, però quando è in forma lui dice io gioco. Temevo questa domanda. Lo so, ma so che ti eri preparato a casa. Assolutamente no, ecco, quindi a dispetto degli altri 2 ospiti, io di calcio non so assolutamente nulla. E questo è bello. Quindi, non sei un po' tuttologo? Potrei dire della serie di banalità. Mi dai questa idea di essere un po' tuttologo? Ma di banalità ne diciamo tante noi, di anche tu la tua, voglio dire. Allora, trovo che... Aspetta che ci fanno la foto. Sì. Che ci fanno la foto che dopo va su Facebook e viva. Allora, io e Pellizzari dopo una vita insieme. Cos'è questo amore fra di voi? Ti ho detto che avevamo i pannolini, che andavamo in spiaggia insieme. Come devo spiegare? Superatela sta cosa! Ma non c'è niente da superare. Allora, secondo me, ecco. Quando un giocatore così importante, come Di Natale, insomma, ha fatto tante cose, la nazionale, rispetto al livello degli altri giocatori, che sono comunque, tutti sanno, giocatori che vengono da squadre più o meno sconosciute, o comunque sono giocatori più o meno sconosciuti, questa è sempre stata la politica dell'Udinese, quella di una grandissima rete di osservatori che portano i talenti, chiaramente, e quindi Di Natale un talento emergente non è più. No, direi di no. Esatto, quindi rimane un giocatore di fascia superiore, almeno nominalmente, rispetto a tutti gli altri. Nominalmente. In questo momento nominalmente. Per cui secondo me entra in gioco una meccanica psicologica che fa sì che gli altri giocatori si sentano un po' inferiori, ecco, diciamo così, alla star. Un po' di suggestione. Quando non c'è Di Natale, gli altri si sentono più liberi, più... E si esprimono meglio. L'ha messa bene. L'ha messa giù bene. Tu a scuola eri bravo, no? Quando non avevi studiato. Quando dovevi darla ai professori. Io non ho mai studiato. Ecco. Nel frattempo arriva... Benissimo. Benissimo, Enrico, grazie. Nel frattempo arriva una gradita ospite finalmente, perché Nicole, come vedi qua siamo solo brutti, puliti e cattivi. Accomodati pure, vieni. Brutti, poverini, perché? Presentiamo Nicole, perché non è mica una così, insomma. Nicole Fedele, benvenuta e buona domenica, intanto la facciamo accomodare. Tanto piacere, Enrico Pellizzari, 2LZ. Eccolo lì Sapevo. il Martioni. Maiuscole. Ciao Giovanni, piacere Nicole. Prego. Nicole Fedele, campionessa del mondo di parapendio Sì. e detentrice del record di trasvolata. Non solo. Più o meno? No, siccome io in questi 2 giorni l'ho spiata, raccontaci, guardando la telecamera, che riconoscenza ti è arrivata dal CONI in questi l'altro ieri. Sì, mi è stata conferita una medaglia d'argento al valore atletico per i risultati ottenuti nella stagione di volo 2012. È
stagione in cui sicuramente ho brillato perché ho vinto il campionato italiano, europeo e mondiale di volo in parapendio femminile. Complimenti. Quindi una campionessa del Friuli Venezia Giulia, è sempre un piacere, perché non è che ne abbiamo poi tantissimi, no, Ettore, in Friuli, di campioni mondiali? No, a parte Monumenti. Sì. Cioè, che lui è tutto, perché lui è oro olimpico, campione del mondo. Per cui, a parte ecco, questi due... Non mi sento. Se qualcuno degli altri due ospiti che si sta magari sbaglio, però c'è il campione mondiale di acrobazia in aliante, Luca Bertossi. Ecco, abbiamo un altro campione del mondo e poi la campionessa di mountain bike, che certo, la nostra amica è mondiale anche lei. Samira è campionessa del mondo e campionessa bicampionessa europea. Sì. E siccome noi siamo campioni nella comunicazione, guarda che gancio. Dobbiamo fare la pubblicità. Esatto. Vabbè, però era un aggancio proprio. Guarda, visto che solo gancio. perché ho guardato l'ora, ho capito. Allora, 4 minuti di pubblicità. Dopo torniamo qui nel salotto dell'altra domenica allo Sport Triveneto in poltrona con tutti i nostri ospiti, con naturalmente Giovanni, GP Paco e Questo Roberto Santini. A tra poco. Passa prima da In Outlet, spazio aziendale elettrodomestici grandi marchi. In Outlet Friuli, a Pradamano dietro al Bennett, a Roveredo in Piano dietro a Bartolini. Stile, carattere, prestazioni. Prova una passione integrale. Subaru, il marchio sinonimo di trazione integrale. Sina Auto, tutta la gamma Subaru la puoi vedere e provare da Sina Auto. La passione integrale. Sina Auto, concessionaria esclusiva Subaru per Pordenone e provincia. Noi vi vogliamo sorridenti. Ottoboni Dental Clinic. Siamo un'equipe di professionisti. Vi offriamo i servizi più evoluti per la cura e la salute del vostro sorriso. Ottoboni Dental Clinic. Le nostre cure dentali sono garantite nel tempo, in un contesto rilassante, per offrirvi il trattamento più efficace. Ottoboni Dental Clinic. Noi vi vogliamo sorridenti. Ottoboni Dental Clinic. Passione per il sorriso. In centro a Pordenone, in piazzetta Ottoboni 4C. Fissa un appuntamento senza impegno telefonando allo 0434 27 28 6. 20 anni. 20 anni di birra, di gusto e di splendide serate. La Cerveseria. Ma che birreria! È la Cerveseria. Squisite specialità come il panin con rosto, la nostra nuova specialità. E poi galletto ai ferri, il mega würstel, lo stinco alla bavarese, il cosciotto e la lubianska. 20 anni di Cerveseria. Tanti tipi di birra per i gusti più esigenti. La Cerveseria in Viale Madonna di Rosa a San Vito al Tagliamento. C'è sempre stato qualcuno pronto a sfidare le nostre innovazioni, ridefinire il nostro concetto di design, superare i nostri standard di sicurezza. Quel qualcuno siamo noi. Nuova CLA 200 CDI da 33.700 euro. Vieni a provarla. L'amore per il verde, la passione per i colori. Giardino Fiorito, una vasta scelta di piante e fiori. Il posto ideale per trovare tutti i prodotti per la cura delle vostre piante e la cura del vostro verde. Giardino Fiorito, anche una vasta gamma di piante da orto e stagionali, terricci, vasi in plastica e terracotta. Dove c'è verde, c'è Giardino Fiorito. A Porcia, via Sant'Antonio 18, sulla statale Pontebana. La Cockerel Christmas Production presenta un Natale speciale per tutta la famiglia. È partito da lontano, dalla lontana Gallonia. Mi chiamo Natale. Gallo Natale. Con le mie fidate gallinelle sto arrivando da voi. Al Gallo Matto, naturalmente. Le feste al Gallo Matto, proprio per tutti. Gallo Matto, per festeggiare tutti insieme alla tua famiglia. Gallo Matto, l'originale ed unico galletto cotto alla brace. Gallo Matto. Un Natale da vivere in serenità ed allegria. Se devi fare un bel regalo, vieni a trovarci. Ti aspetta uno sconto speciale del 20%. Paolo Miotto, stile italiano. Su tutta la moda uomo e gli accessori, uno sconto speciale del 20%. Paolo Miotto, stile italiano. Via 25 aprile 1, Azzano X.
Capodanno, per le feste, voi pensate a divertirvi. A cucinare ci pensiamo noi. Al Buon Gustaio abbiamo preparato un menù di Natale squisito, secondo tradizione, al Buon Gustaio. E per Capodanno 2 menù completi, a base di carne a soli 23 euro a persona, a base di pesce a soli 25 euro. E ogni 4 persone una bottiglia di prosecco in omaggio. Al Buon Gustaio, a Fiume Veneto e ad Azzano Decimo. Voi pensate a divertirvi. A cucinare ci pensiamo noi. Keep your spirit alive. Nuovo RAV4, da sempre il SUV. Oggi diesel da 23.500 euro. Vieni a provare il nuovo RAV4 presso Carini Auto, concessionaria esclusiva Toyota, Viale Treviso 27A, Pordenone. Eccoci rientrati in studio. L'altra domenica allo Sport Triveneto in poltrona. Nel frattempo noi ci facciamo le foto con l'iPad. No, io voglio vedere se ti ricordi cosa abbiamo detto. Cosa abbiamo detto? Ecco, apposta. Cosa abbiamo detto? Cosa dobbiamo dire? Cosa dobbiamo fare adesso? Il gioco. Il gioco. Eccola allora, qui. Ma sono pronta. Anche quest'oggi si gioca col 3 su 3, ovvero sia dovete indovinare esattamente il risultato finale di 3 partite. Tra Avete poco giocato... le vediamo, eccole lì. Udinese Eccola qua. Torino, San Vitese Pordenone, Triestina, Trissino Valdagno. Mi raccomando, come diceva Giovanni, indovinare i gol, cioè il risultato finale con i gol precisi. Avete tempo fino alle 15:45. Esatto. E in palio c'è un magnifico frigorifero della Eccola qua. AEG, di cui vediamo adesso No, le è AEG, non AEG. AEG. Io ho detto è pensavo loro inglese. sono tedeschi, loro Ho parlano sbagliato. Germania. AEG, grazie al nostro sponsor. Il nostro sponsor che è in outlet, spazio aziendale elettrodomestici, lo trovate a Pradamano vicino al centro commerciale Bennett, naturalmente in provincia di Udine, e a Rovere Doppiano vicino al nuovo magazzino Bartolini, che però sul magazzino è scritto BRT, no? Nuova strategia di comunicazione. Rovere Doppiano naturalmente in provincia di Pordenone. E mi sembra che c'è anche lo spot del nostro sponsor. Passa prima da In Outlet, spazio aziendale elettrodomestici grandi marchi. In Outlet Friuli, a Pradamano dietro al Bennett, a Roveredo in Piano dietro a Bartolini. Rieccoci qui. Allora... Gemma, chi abbiamo il telefono? Sì. Abbiamo Dario Perosa in linea per Sacilese Unione Ripa. Come? Per? Sacilese era un'interferenza. Sacilese Unione Ripa. Che non sono tedeschi però loro. Non sono tedeschi. Buon pomeriggio Dario. Cioè, ce l'abbiamo? Buon pomeriggio a voi, ai vostri ospiti e a tutti quelli che vi seguono. Sento che l'atmosfera è già natalizia lì da quelle parti. Siamo molto molto natalizi. Prosecco, panettone o cubana siano già partiti, siano già in studio. Qui invece la partita è appena iniziata. Per fortuna qui a Sacile c'è una confortevole sala tribunetta stampa, per cui siamo anche, grazie a Veneto Gol, siamo anche al caldo, perché amico di Veneto Gol ha portato anche la scuffetta, pensa, quindi sono tranquillo quest'oggi. Trattato benissimo, insomma. Union Ripa, per chi non sapesse, Union Ripa la senadora, ospite della Sacilese, partita iniziata da 2 minuti, la Sacilese si schiera con Bazzichetto, Grattolo, Beccia, Fabretto, Ciongo, Baggio, Manucci, Boscolo, Papo, Spagnoli, Fracaro e Craviari. Ancora una volta in panchina Filippo Fabro, quindi Zinonelli ha preferito confermare logicamente Spagnoli, che ha fatto 3 delle 5 reti che la Sacilese ha segnato a Bro. Nell'Union Ripa giocano De Carli, De Bon, Salvadori, Nicoletto, Tomasi, Faran, Solagna, Muratai, Brotto, Andreola, che ricorderanno sia i tifosi del Pordenone, noi lo chiamavamo Sandrigno per le sue movenze da brasiliano quando giocava nel nero-verde del Pordenone, perché anche l'Union Ripa ha i colori nero-verdi, oppure i tifosi del Tamai, da lì effettivamente era partito Sandrigno Andreola. E poi Malacarne con il numero 11, agli ordini di parte di l'arbitro, il signor Cappelli di Bergamo. Adesso c'è il primo calcio d'angolo per l'Union Ripa con la difesa della Sacilese che sventa. In tribuna ci sono anche i 2 nuovi portoghesi che Fiorin ha portato a Sacile e sono in attesa di tesseramento.
Felipe classe 95 e Ferreira invece classe 90, che ha giocato nelle giovanili del Benfica e anche nelle giovanili della nazionale lusitana, risultando nei campionati giovanili per ben 3 volte capocannoniere. Speriamo che riesca a ripetersi anche qui a Sacile. Questo è il primo collegamento, vedete, brindate anche per me, appena succede qualcosa di nuovo vi chiamo. Benissimo, grazie Dario. Grazie Dario Perosa, in collegamento da Sacile, una partita... Ma che idea c'hanno di noi che beviamo, mangiamo? Che è quello che è la verità. Ricordiamo la Sacilese è una partita... si lavora duramente. È una partita molto importante, in quanto la Sacilese si trova quarta a 25 punti, ha solo un punto dal Belluno, quindi un'eventuale vittoria quest'oggi in casa della Sacilese, dove però ricordiamo che la Sacilese non è forte, la Sacilese gioca meglio in trasferta, potrebbe portarla davanti al Belluno, perché il Belluno ha uno scontro non facilissimo in casa col Tamai, il Tamai che anche questa squadra appunto della provincia di Pordenone gioca meglio in trasferta che in casa, quindi mentre la Sacilese gioca meglio in trasferta che in casa e gioca in casa, il Tamai va a Belluno e speriamo appunto che il Tamai, per quanto riguarda ovviamente gli amici che ci seguono dalla destra a tagliamento, che il Tamai blocchi il Belluno per consentire alla Sacilese di scavalcarlo in classifica e portarsi al terzo posto. Vediamo... Interrompo perché c'è qualcuno al telefono, sì, infatti. credo, vero Gemma? GP, scusa, sì, c'è anche un messaggio. Innanzitutto saluto Mircuccio mio. E Mircuccio dice: sei bellissimo, ma le poltroncine hanno la tua età? Ciao GP, bellissima vita. Oltre a questo... Io volevo anche salutare il Mircuccio tuo. Ma dopo questa battutaccia non Chi è il Mircuccio tuo? Tu non preoccuparti, io non ti saluto, non ti saluto. Ascolta la GP, storia di queste poltrone. Tu Chi non sa sai, la storia... queste sono poltrone DOC e DOP. d'altronde l'antiquariato è sempre di C'è moda. anche DOCG. D'altra parte queste anche la poltrone. conduttrice non è più freschissima. Ecco, E quindi esatto. non so perché. Però almeno Invece- è bella. Allora GP, Non so, cosa dici? ho detto che almeno sei bella. Grazie Gemma. Gemma sta male in Ce lo questi diciamo giorni. tra noi. Allora GP, hai detto che parliamo sempre di mangiare e di bere. Esatto. E quindi peta, sentiamo un po' lì che si mangia oggi. Roby Visintin. Benissimo. Roberto, buon pomeriggio. Ciao, guarda che difendo la tua categoria e la mia, Che noi... Ascoltami. Queste esperienze le abbiamo già fatte, forse ne faremo ancora qualcuna, speriamo. Allora, intanto ricordiamo che abbiamo il collegamento da Monfalcone per Fincantieri Monfalcone, Mezzocorona. Abbiamo Roberto Visintin che naturalmente, come inizio collegamento, ci racconta come ogni domenica cosa offre il chiosco da mangiare, perché a Monfalcone sono specializzati nel dar da mangiare alla gente che va Sono allo molto stadio. generosi. Guarda, vista la giornata non diamo niente da mangiare, non diamo niente da bere, abbiamo messo in fila un sacco di brandine con gli ombrelloni, con il bagnino e tutto. Quindi Una bellissima giornata. andate a Moiti oggi? Ce la prendiamo tutta. Si va a Moiti oggi allora, non a Vin Brûlé. No, assolutamente, fa un caldo esagerato oggi. Guarda. Addirittura. Ma quindi la cucina non ha preparato niente a Monfalcone oggi, no? Ah, no, beh, qualcosa troviamo sicuramente. Eccoli là. Perché insomma... È che abbiamo preparato il vin brûlé, ma ho paura che oggi con questa giornata non va. Infatti penso che presto apriremo il chiosco esterno e ci butteremo sulla birra alla spina. Ma perché no? È sempre un qualcosa di sicuro, di certo. Allora, Roberto, una partita importantissima quest'oggi perché incontrate il ne parlavamo già domenica scorsa, vero? Incontrate il Mezzocorona che ha 2 punti sopra voi in classifica, mannaggia il punto perso, di cui parlavamo domenica scorsa. Domenica, quando ci siamo lasciati, che sembravano ormai le cose fatte, subito dopo ho richiamato Gemma per avvisarla di questo, ma penso che non avevo neanche la forza di parlare quando le davo il risultato così, cambiato all'ultimo istante. Quindi pensa che la palla non è arrivata neanche a centrocampo che l'arbitro ha fischiato la fine. Beh, ma nel calcio purtroppo succede anche questo. Però dunque questa partita per voi è importantissima per uscire da una zona o comunque fare un salto in avanti di 3 punti, superare lo stesso Mezzocorona che incontrate oggi e diciamo arrivare all'ultima partita prima di Natale un po' più tranquilli. Beh, assolutamente sì, c'è un risultato positivo oltre che a darci un po' di coraggio dopo questa battuta d'arresto di domenica, ci fa ben sperare per il proseguio, ecco.
Considera che quel punto perso domenica appunto ci ha permesso all'Union Ripa di sorpassarci 2 punti e ci ha dato un attimino un colpetto al nostro orgoglio, ecco, di questo bel proseguo di campionato che avevamo fatto con 5 risultati utili consecutivi. Certo. Comunque Roberto, scusa, Posso solo aggiungere una cosa a tutto quello che ho detto? Certo. Volevo ringraziare da parte della società e dei tifosi tutti i giocatori che questa settimana si sono accasati altrove, Raboni, Zolf, scusa adesso mi dimentico l'ultimo. I giocatori che sono andati via, dai. Ringraziarli per comunque l'impegno che hanno profuso per i colori biancazzurri. Senti Roberto, com'è andato a Campora questa settimana? Pensi che farà qualche altro exploit? Ma pensa, adesso ti racconto un aneddoto che è successo ieri. A una certa ora mi chiamano un paio di amici e ma è vero quello che ho sentito dire? Cioè, i forconi si sono messi davanti ai Kosulic a protestare contro la società che sembrava avesse ceduto a Campora una società di promozione friulana. Ho detto, ma no, non è possibile, a meno che il presidente non sia, non sia andato fuori di testa, non credo, dico. E lì, probabilmente qualcuno è partito col discorso di Raboni e dopo è cambiato il nome. Sì, perché sempre A, però uno è A Raboni, l'altro è A Campora, no? Vabbè. Roberto, allora ci sentiamo più tardi naturalmente per gli aggiornamenti. Grazie. Va bene, volentieri, ciao, grazie. Nel frattempo è arrivato in studio un ospite, Omar, se lo vuoi fare accomodare. Sì, facciamo entrare in studio il sindaco di Trevignano, ma grande appassionato e praticante di ciclismo, il buon Roberto. Prego, siamo qua. Buon pomeriggio a tutti. Buon pomeriggio, piacere, Giovanni Pacoli, il sindaco, tanto piacere. Questa è la vera televisione, come essere nel salotto di casa. Nel frattempo abbiamo perso Enrico Pellizzari che è uscito, scendo un attimo, ha detto. Ma forse è meglio perderlo che trovarlo. No, non secondo me dirlo. sale con qualche sorpresa. Nel frattempo dalla regia c'è una telefonata, Gemma. Sì, però prima volevo dirti che Mircuccio ha inviato anche i suoi risultati per quanto riguarda la partita. Dai, Sono dai. 3 partite da indovinare, Sì. che sono 1-1, 1-2 e 2-1 in ordine. Quindi pareggio per l'Udinese. Sì, quindi Mirko, anche se vinci non ti porterò il frigo, non sono più tuo cliente perché mi metti l'Udinese che pareggia in casa con Bugiardo, è Ecco. possibile. Allora in collegamento c'è il nostro Riccardo. E allora, siccome il Marano è primo con il Pordenone e quindi è un testa a testa, l'altro giorno io e Riccardo Rieme eravamo a Piancavallo perché A fare che? a fare gli affari nostri, se permetti, e allora abbiamo detto, che ne dici di andare a Montebelluna a vederti in Montebelluna Marano? E allora Riccardo Riem da Montebelluna per Montebelluna Marano, buon pomeriggio. Buon pomeriggio Riccardo. Buon pomeriggio a tutti e un saluto a tutti gli ospiti lì in studio. Cosa è successo? È morto il gatto? Com'è? È morto un gatto? No, è che sono delle persone vicino che non voglio disturbare, per cui anche il presidente qua del Marano, quindi cerco di stare un po' tranquillo in ogni caso anche con il sonno. Comunque vedo una bella partita, devo dire la verità, tutte e due le squadre giocano, cercano di giocare a calcio senza grossi tatticismi. Il Marano, devo dire la verità, che ha già creato 2 occasioni da gol con Ferretti, una molto bella che ha fatto un gesto tecnico in rovesciata molto molto bella che è stata parata dal portiere del Montebelluna. Poi c'è stata anche sempre da Ferretti una bella girata di testa che è andata al lato di poco del palo del portiere Montebelluna. Montebelluna che oggi gioca ha recuperato rispetto alla partita con la Sicilese un paio di giocatori diciamo vecchi, tra cui De Marchi dell'89 e Severini del 90. Però in compenso oggi gioca con Bonetto che è un 97, quindi ha 16 anni praticamente, quindi insomma continua la politica dei giovani del Montebelluna. Momentaneamente comunque c'è il Marano che sta attaccando, sta giocando diciamo molto bene e ha creato già un paio di occasioni da gol. In compenso comunque il Montebelluna in contropiede si è presentato in area del Marano e il portiere Gava è riuscito a districare la situazione. Eventualmente dopo vi darò sicuramente dei aggiornamenti, comunque la partita sono convinto che ci saranno dei gol e interverrò nel momento. A voi
studio, qui stadio. Ciao Giovanni. La voleva dire, la voleva dire. No, perché lui guarda sempre qui studio voi stadio, allora ha fatto la battuta. Vabbè, una trasmissione concorrente. Non ci manca niente a noi, ci manca qualche cosa. Secondo me ci avanza qualche cosa. C'è il sindaco che dice: ma dove sono finito? Ha detto, una persona seria finisce in questa gabbia di pazzi. Intanto Roberto, diamoci del tu, perché tanto qua siamo in salute e siamo amici. Intanto la tua squadra, non dirmi Juventus per cortesia, perché... No, lo può dire, io sono juventina, quindi lo può dire. Hai proibito essere juventini. Ma devo dire che io sono un po' un friulanista, ecco, di quelli che difendono quantomeno un territorio che ha bisogno di essere difeso. Benissimo, direi, no? quindi un bianconero ma non juventino. Direi di sì. Benissimo, benissimo. Allora tra poco vedremo e avremo anche a collegamento dallo Stadio Friuli Edi Pertoldi, vedremo qua in studio naturalmente Udinese-Torino e vedremo come va questa partita. Abbiamo fatto una battuta con tutti e quindi la facciamo anche con te. Secondo te è un caso che domenica scorsa, o meglio sabato sera, senza di Natale, l'Udinese per la prima volta fa 3 gol tutti e 3 su azione? Ma dico di no, perché comunque l'Udinese è un collettivo importante da tempo, credo anche la famiglia Pozzo stia lavorando proprio in questa direzione, e al di là che sono sempre convinto che i leader o comunque le individualità a volte possono fare la differenza, ma credo che alla fine sia sempre la squadra che vince, no? Certo. Quindi l'Udinese dimostra sempre di essere una squadra. Quindi un grande collettivo. E anche se manca un campione si riesce a sopperire con la forza del collettivo. Credo di sì, perché Guidolin sta facendo un ottimo lavoro da tempo e questa è la dimostrazione che la squadra c'è e quindi che questa Udinese da sempre lavora proprio nella direzione della squadra. Ecco, poi facevamo vedere, mentre aspettiamo sempre se abbiamo dei collegamenti. Abbiamo un collegamento, Sindaco, adesso tra un po' torniamo a parlare con te, vediamo che abbiamo in diretta. Sì, c'è il Pordenone che pare abbia già segnato, c'è Alberto Commisso in linea con noi. Sì, ti do conferma, il do conferma anche il Giovanni, Pordenone, il 15° minuto è passato in vantaggio, calcio di rigore, quindi gli 11 metri che ha trasformato Zubin, è stata un'azione che si mette per il Pordenone, al 14° appunto Zanardo il volato sembrava appunto allungarsi dato il pallone ed è agganciato per il portiere da San Vicente, appunto si è allungato anche lui un attimo per contrastare l'avanzata appunto di Zanardo, gli ha agganciato appunto il piede, Zanardo non ha fatto altro appunto che cadere in area, quindi il signor Volpi ha decretato il rigore dagli 11 metri, dal dischetto si è presentato Zubin che ha piazzato lo stesso appunto Peresson, quindi il risultato al 15°, adesso è il San Vicente 0, Pordenone 1. Alberto! Ma il rigore c'era o no? Il rigore era nettissimo. Guarda, tant'è anche che appunto il stato di difesa da San Vicente è stato ammonito, l'arbitro ha visto bene, non c'è neanche stato il tipo di contestazione appunto da parte dei tifosi, da parte appunto dei giocatori, persone giustamente come ovvio che si ha alzato le mani, ha detto non ho commesso niente, ho fatto nulla, ma il rigore appunto era nettissimo, era veramente appunto netto. C'è da dire che Pordenone non meritava al momento ancora di passare in vantaggio, si è visto poco appunto le parti di Preston, anche il calzetto, appunto l'arbitro gli ha annullato un gol per posizione di offside, è stato praticamente un cross pennellato, veramente un cross delizioso di Mattielli che si implica appunto Zubin, colpo di testa che ha cavalcato Peresson, ma l'arbitro ha visto bene, quindi ha usato l'assistenza, ha usato appunto la bandierina ed è decretato appunto fuori gioco. Quindi adesso siamo già arrivati al 18° minuto della situazione di è cambiata da poco, attenzione che stava appunto il Pordenone per segnare anche la seconda rete, però la conclusione di Bertozzi si è spenta di un soffio avanto. Quindi appunto mi stavo dicendo che al 17° la situazione si è sbloccata e il Pordenone a condurre, quindi San Vicente 0, Pordenone 1. Bene, dunque primo risultato che cambia in Serie D. Non a caso è proprio Pordenone, ne parlavamo prima, che è squadrone per quanto riguarda questa stagione, va subito in vantaggio con la San Vitese. E Zubin si porta insieme a Lasagna in testa alla classifica dei marcatori. Famoso Lasagna, l'attaccante dell'Este, esatto. Ecco, l'ha raggiunto. La prima lasagna in questa giornata. La prima lasagna. Un'altra telefonata, chi abbiamo, Gemma? Sì, abbiamo Dario Perosa in linea. È un altro risultato che cambia dunque, Dario! Pronto Dario? C'è un problema con Sacino, mi sembra. Sì, c'è qualche problemino. Ma era già successo, mi sembra, con lo stadio di Sacino. Adesso, Dario, ci senti? No, non ti senti. Beh, comunque è cambiato anche il risultato a Sacile, se si collega con noi. Roberto, prima parlavamo
Le ultime partite dell'Udinese molto belle, le ultime partite. Peccato che siamo in fondo alla classifica, -2 rispetto all'anno scorso. È un fattore così momentaneo secondo te o c'è da cominciare a preoccuparsi? Ma un po' di preoccupazione inevitabilmente c'è, perché credo che l'allenatore debba andare a capire un po' quello che sta succedendo all'interno della squadra. A mio avviso è un problema sostanzialmente psicologico, non è un problema né diciamo tecnico né dal punto di vista fisico anche della squadra. Probabilmente, come sempre, l'aspetto psicologico, l'aspetto di relazione all'interno anche dello spogliatoio penso che sia una questione estremamente importante che probabilmente in questo momento non sta girando come girava tempo fa. Certo. Poi va detto, Giovanni, che oggi è proprio la prova del 9 questa partita con il Torino, perché l'Udinese è uscita con 4 punti da un trittico non poco conto, come si dice, e oggi è la prova del 9 perché sappiamo che il Torino di solito non ha il blasone attuale della Fiorentina o del Napoli e della Juventus. Insomma, i giocatori oggi dovranno dimostrare che la squadra ha dato quella virata, quella sterzata giusta per riprendersi le posizioni che gli competono in classifica. Ma anche perché oggi battendo il Torino si farebbe un gran salto in classifica, perché c'è questo gruppone, no? Da centro classifica proprio in fondo alla classifica, perché togliamo il Catania, sono in 6 punti, e in 7 punti andiamo dal Torino al Bologna che è penultimo, no? Quindi bastano 2 partite cannate e sei come si dice, no? Sento tanti movimenti in regia. Cosa succede, Gemma? Gemma? Se n'è andata. No, Gemma, ascoltaci. Stavo provando a rintracciare Dario perché abbiamo problemi di linea e quindi stavo cercando. Comunque, in ogni caso, adesso volevo anche salutare chi ci ha scritto perché ci chiedeva aggiornamenti di Fontana Fredda, San Luigi, non so chi sia. C'è sempre che lo ci stesso scrive. spettatore che ci chiede del Fontana Fredda, deve essere un grande appassionato. È probabile, adesso mi informo comunque Informati, e provo anche a rintracciare Dario. Va bene, allora Grazie, Gemma. io direi, ricapitolando la Serie D, allora per quanto riguarda l'eccellenza non abbiamo ancora aggiornamenti, quindi tutto quanto riguarda l'eccellenza Friuli Venezia Giulia dovrebbero essere tutti i campi sullo 0-0, adesso comunque stiamo seguendo tutti i campi e dopo la pausa pubblicitaria vi daremo aggiornamenti dove ve ne fossero. Per quanto riguarda invece la Serie D, sappiamo che è successo qualcosa a Sacile, stiamo cercando di collegarci con lo stadio di Sacile dove c'è 25 aprile, dove c'è il nostro Dario Perosa, vediamo se ce la facciamo. Ribadisco il fatto che il Pordenone è andato in vantaggio sulla San Vitese con rigore del solito Zubin, che precedentemente aveva fatto un gol, anche se annullato, un gran gol di testa in fuorigioco, annullato dall'arbitro. Cerco adesso di avere delucidazione dalla regia se andiamo in pubblicità o abbiamo un collegamento. Questo adesso perché siamo al momento della pubblicità. Dovremmo avere Dario se ce l'ho fatta. Vediamo. Dario. Ci sono, mi sentite? Sì, perfetto. Sì, perfetto. Allora, Sacile non potevano rispondere al gol del Pordenone, per cui mentre Dubin prendeva la rincorsa per trasformare il rigore andava in vantaggio anche la Sacilese al 16esimo con Fracaro liberato da Spagnoli, che dopo essere stato goleador a draw qui si è vestito da assist man. Quindi adesso siamo giunti al 25 aprile al 23esimo minuto, Sacilese 1, Union Ripa 0, marcatore Fracaro. Ecco. Grazie mille, Dario. Fracaro che è uno dei giocatori che, a cui che sarà io cosa predilige. cosa c'entro io con Fracaro? Fracaro, appunto. Non sono stata io a... Chi è che aveva detto male il nome? Forse Vittorio, il cameraman. Io chiamo in causa Vittorio, che non è il microfono, non può rispondere. Cosa c'entra Vittorio? Semmai era una ragazza. Era una ragazza, ma no, era Secondo uno me, di voi. quindi non eri tu se era una ragazza. C'è la pubblicità, 4 minuti, ci vediamo tra poco. Io sono confusa. Sì, è felice. Sono confusa, definitivamente confusa. 4 minuti e poi torniamo l'altra domenica allo Sport Triveneto in poltrona. Tra poco. Noi vi vogliamo sorridenti. Ottoboni Dental Clinic. Siamo un'equipe di professionisti. Vi offriamo i servizi più evoluti per la cura e la salute del vostro sorriso. Ottoboni Dental Clinic. Le nostre cure dentali sono garantite nel tempo, in un contesto rilassante, per offrirvi il trattamento più efficace. Ottoboni Dental Clinic. Noi vi vogliamo sorridenti. Ottoboni Dental Clinic. Passione per il sorriso. In centro a Pordenone, in piazzetta Ottoboni 4C. Fissa un appuntamento senza impegno telefonando allo 0434 27 28 6.
Spirit Alive. Nuovo RAV4, da sempre il SUV. Oggi diesel da 23.500 euro. Vieni a provare il nuovo RAV4 presso Carini Auto, concessionaria esclusiva Toyota, Viale Treviso 27A, Pordenone. Un Natale da vivere in serenità ed allegria. Se devi fare un bel regalo, vieni a trovarci. Ti aspetta uno sconto speciale del 20%. Paolo Miotto, stile italiano. Su tutta la moda uomo e gli accessori, uno sconto speciale del 20%. Paolo Miotto, stile italiano. Via 25 aprile 1, Azzano Decimo. Audace, sportiva, futuristica è la nuova Nissan Note con la nuova tecnologia Safety Shield. Nissan Note consente di guidare in sicurezza in ogni situazione. Nuova Nissan Micra, tecnologia, eleganza ed efficienza. Nuova Nissan Micra, lo spirito cittadino. Addio manovre difficili grazie al raggio di sterzata più ridotto della categoria. Nuova Nissan Note e nuova Nissan Micra. In prova presso Sina Nissan, concessionaria esclusiva per Pordenone e Venezia. Sina Nissan, Pordenone, Portogruaro, Mestre, Sinaauto.it. L'amore per il verde, la passione per i colori. Giardino Fiorito, una vasta scelta di piante e fiori. Il posto ideale per trovare tutti i prodotti per la cura delle vostre piante e la cura del vostro verde. Giardino Fiorito, anche una vasta gamma di piante da orto e stagionali, terricci, vasi in plastica e terracotta. Dove c'è verde, c'è Giardino Fiorito. A Porcia, via Sant'Antonio 18, sulla statale Pontebana. 20 anni! 20 anni di birra, di gusto e di splendide serate. La Cerveseria! Ma che birreria! È la Cerveseria! Squisite specialità come il panin con rosto, la nostra nuova specialità. E poi galletto ai ferri, il mega würstel, lo stinco alla bavarese, il cosciotto e la lubianska. 20 anni di Cerveseria! Tanti tipi di birra per i gusti più esigenti. La Cerveseria, in Viale Madonna di Rosa a San Vito al Tagliamento. Quest'anno, per le feste, voi pensate a divertirvi. A cucinare ci pensiamo noi. Al Buon Gustaio abbiamo preparato un menù di Natale squisito, secondo tradizione, al Buon Gustaio. E per Capodanno 2 menù completi, a base di carne a soli 23 euro a persona, a base di pesce a soli 25 euro. E ogni 4 persone una bottiglia di prosecco in omaggio. Al Buon Gustaio, a Fiume Veneto e ad Azzano Decimo. Voi pensate a divertirvi. A cucinare ci pensiamo noi. C'è sempre stato qualcuno pronto a sfidare le nostre innovazioni. Ridefinire il nostro concetto di design. Superare i nostri standard di sicurezza. Quel qualcuno siamo noi. Nuova CLA 200 CDI da 33.700 euro. Vieni a provarla. La Cockerel Christmas Production presenta un Natale speciale per tutta la famiglia. È partito da lontano, dalla lontana Gallonia. Mi chiamo Natale. Gallo Natale. Con le mie fidate gallinelle sto arrivando da voi. Al Gallo Matto, naturalmente. Le feste al Gallo Matto, proprio per tutti. Gallo Matto, per festeggiare tutti insieme alla tua famiglia. Gallo Matto, l'originale ed unico galletto cotto alla brace. Gallo Matto. L'altra domenica allo Sport Triveneto in poltrona, rientrati dalla pubblicità per aggiornare che cosa? La Serie A? No, dobbiamo aggiornare la situazione dell'Udinese, cosa facciamo? L'eccellenza! L'eccellenza, c'è il primo risultato che ci perviene, che è cambiato, un risultato importantissimo perché il Cras Repen è andato in vantaggio al 20° sul Tormezzo Carnia, mentre non abbiamo ancora notizie per quanto riguarda, anche qua c'è uno scontro al vertice tra Fontana Fredda che sì, GP scusami, l'ho appena rintracciato, sta vincendo Fontana Fredda, quindi San Luigi Calcio 0, Fontana Fredda 1 per benissimo, quindi nulla cambia in testa alla classifica dell'eccellenza, visto che anche il Fontana Fredda appunto è andato in vantaggio, dunque in eccellenza ricordiamo 2 risultati cambiati al momento, siamo più o meno al 25°. Più o meno sì, qualcosa di più. Sì, Cras Repen Tormezzo Carnia 1-0 e a Trieste San Luigi Calcio Fontana Fredda 0-1, nel frattempo aspettiamo altri risultati
A Udine, allo stadio Friuli, si stanno stringendo le mani i giocatori a centrocampo, ovvero sia il nostro capitano Di Natale, il capitano del Torino, e quindi linea Omar Costantini che ci aggiorna su quanto succede allo stadio Friuli, perché con Edi Bertoldi non riusciamo a prendere la linea, grazie. Sì, intanto ti dico la formazione dell'Udinese, sono in attesa anche di terminare quella del Torino, però comunque l'Udinese è confermato l'11 iniziale, come ieri ha detto Guidolini in conferenza stampa. Dunque Berkic tra i pali, la difesa confermata a 3 con Danilo centrale, Naldo e Ertò gli altri due componenti della difesa. A centrocampo i due intenditori saranno Allan e Lazzari, mentre Basta e Silva svolgeranno le funzioni di esterni di centrocampo. Pereira e Fernandez mezze punte e Di Natale punta centrale. Grazie Omar. Eccoci qua, c'è Riccardo in linea con noi. Vediamo se si è sbloccato anche a Montebelluna qualcosa. Riccardo. Assolutamente sì, il Marano è andato in vantaggio con un calcio di rigore tirato impeccabilmente da Ferretti, quindi il Marano meritatamente è andato in vantaggio, anche perché al 16esimo c'è stata una doppia paratona del portiere del Montebelluna su una botta racinata di Rondon, e subito dopo è riuscito sul colpo di testa sempre di Ferretti a recuperare con una mano la palla sulla linea. Quindi in questo momento il Marano è in vantaggio 1-0, momentaneamente vantaggio sicuramente meritato, anche se il Montebelluna con alcune ripartenze ha messo in difficoltà la difesa del Marano, e poi in questo momento c'è stata un'altra azione pericolosa dove un portiere del Marano è riuscito a districarsi nuovamente. Comunque partita sicuramente piacevole e molto bella. Quindi Riccardo, le due capoliste sono in vantaggio su rigore. Anche tutte le capoliste sono in vantaggio, sì, mi hanno già comunicato che prima Tubin lì a San Vito su rigore e adesso qua a Marano sempre su rigore Ferretti, quindi le due capoliste stanno vincendo 1-0, tutte e due fuori casa su calcio di rigore. Va bene, ti ringrazio dell'aggiornamento, naturalmente linea aperta da Montebelluna per seguire attentamente il Marano, così facciamo questo doppio campo delle due capoliste, sia appunto il Marano a Montebelluna che il Pordenone a San Vito d'Agliamento, dove abbiamo il nostro Alberto Comis. Quindi scusami, è arrivato anche un messaggino per i risultati delle nostre partite, giusto? Che ricordiamo sono Udinese Torino, San Vitese Pordenone, Triestina Trissino Valdagno, sì. Giusto? Allora, risultati da questo anonimo amico che ha scritto, o amica, sono per la prima 1-2, per la seconda 0-2 e per la terza partita 1-1. Bene, cancelliamo subito questo numero. Questo Udinese viene sempre data perdente. Questo è il numero di telefono. Tu puoi essere qua domenica 22 o vuoi stare a Trieste? Io posso anche andare in vacanza anticipatamente, non è che mi dispiacerebbe. Da qui si denota il fatto che a me non piace assolutamente l'Udinese, no? E GP poi è arrivato anche un altro aggiornamento per l'eccellenza, 13° ISM Gradisca, siamo 1-0. Intanto dopo 1 minuto e 40 l'Udinese è andata vicinissima alla marcatura con Di Natale, che è ben servito da Fernandez, Tappin, ma è stato bravo Padelli, risponde 1 minuto e 40 di gioco e per poco non arriva subito il gol di Fernandes, molto bravo questo giocatore che si sta veramente disimpegnando bene rispetto a qualcuno che aveva storto il naso, come si dice nel suo impiego. Invece è un giocatore veramente dinamico che sta cominciando a perforare la difesa granata. A Torino tra l'altro oggi in un'inedita maglia azzurra. Ecco. Cosa ne pensi Enrico di Fernandes? Ma che domande mi fai? Cioè, secondo no, siccome ti vedo vedere un pezzo di partita ti vedo guardare un po' di chiavetto USB di bordo della Giovanni, ma era stato avvisato che è una trasmissione sportiva di calcio o l'hai chiamato dicendogli che si parlava di donne e motori? Per chi? Ce l'ho anch'io, non è fan, lui è Heyday. No, io e Sara giochiamo alla fattoria. Comunque è un bel orto, Noi giochiamo alla fattoria, ma io sono più avanti di lui, ho più punti. Allora, completamente una starpaglia. La tua domanda mi coglie completamente impreparato, cioè, perché qui un parterre di sportivi, esperti sportivi, io mi occupo di tutt'altro, quindi ti pregherei di fare delle domande inerenti alla mia attività. Non sapevo neanche che ci fosse un giocatore di questo nome, insomma. Bene, però scusa, posso vedere la partita adesso e ti do una risposta. Tu dovresti vederla insieme a noi. Dovresti già averla un po' vista, questi 3 minuti vedendo, però, e 24. Ti posso dare una risposta fra una mezz'oretta. Guarda che tra mezz'ora io ti interrogo. Scusa, che numero devi spiegare le diagonali? Fernandez? Lo so anch'io, Enrico.
che si vocifera che... qua, scusa, Fernandez, dove gioca? Nell'Udinese, eccolo qua. Bianconeri. È questo? Ora segna. Attenzione, quasi. Padelli esce su di Natale. Si è fatto anche male forse, vediamo. No. Vabbè, comunque Fernandez. Tu ti ricordi l'anno scorso, no? A Udine Enrico era Allan, sì, non era Fernandez. Ti ricordi il bel campionato che ha fatto Padelli l'anno scorso a Udine? Fernandez trovo che sia un bell'uomo innanzitutto. Trovo sia un bel ragazzo che non conosco la sua fidanzata o le sue fidanzate, insomma. Guarda che abita a Udine anche lui, gioca nell'Udinese. Io abito a Udine da 2 mesi, quindi... Vabbè, ma insomma, tu che sei uomo di mondo, viver, animale notturno... Adesso mi attrezzerò per... conoscere la fidanzata di Fernandez. E le sue amiche anche. Questo è Glick. Allora, Fernandez... L'Udinese gioca in bianco e nero, scusami. Adesso non confonderlo, di nomi di quelli dell'Udinese. Allora, non sono così capra. Allora, l'Udinese gioca in bianco-nero. Sì, bianco-nero. E in questo momento gioca a destra dei teleschermi, giusto? Aspetta che vediamo. Destra a sinistra? Sì, dalla destra alla sinistra, sì. Attacca quindi da destra a sinistra. Cioè dipende da dove la guardi. Addirittura pensate da sud verso nord. Pensate che dopo i primi 45, nei secondi 45 minuti si invertono i campi. È vero. Questo non lo sapevo. Ma aspetta, ma il nuovo regolamento della UEFA sta sì, applicato dopo Galatasaray Juventus. Allora, diciamo che il ghiaccio per quello. Diciamo che da un punto di vista squisitamente tecnico, ecco, lo Stadio Friuli in questo orario della giornata ha delle problematiche di luce. Sì, ce ne avrà sempre. A meno che non girino un po'. No, a meno che non cambia la stagione. A meno che non tirano giù l'arco della curva. Non voglio interrompere questo bel momento, però Este 2, Vittorio Falmec 0. Porca miseria, il nostro amico Omar Leiballi. Non sarà tanto felice. Devo controllare su... era qui settimana scorsa. Ciao Omar. Però ce la fai. No, guarda che io... Riesci a ricordarti di settimana in settimana, è incredibile, eh? Allora, Nicole, tu hai una squadra alla quale tieni di più, non te ne frega niente del calcio. La seconda. Benissimo. Accendiamo la seconda. Ma come fai a vivere in Friuli? Vabbè. No. Perché non è facile, credo, no? Comunque chi è il responsabile della redazione per la scelta degli altri? No, per gli inviti, esatto. Ma questa è la trasmissione, mica devo tutti sapere di calcio, se no. Di un'altra disciplina. No, difatti prima di sentire lui mi sentivo un pesce fuori. Ti vergognavi un pochino invece? Se vuoi venire a sederti qua vicino a me. È subito che quaglia, Terribile. Ma sei amico di Quagliarella per caso? Che non gioca più dell'Udinese. No, ma gioca nella Juventus. Vabbè. Vedi che so. Però alla casa Udine abita a Udine, anche se ovviamente adesso a Torino, ma è rimasto a Udine. Comunque, insomma, mi attrezzerò per frequentare i locali frequentati dai calciatori. Perché ci sono anche le veline. Cioè, hai capito? Non lo so. Comunque... difficile oggi. Pensavi fosse un salotto, invece ti sta mettendo per giustificare il nostro amico è che Udine non è Milano, nel senso che il gossip friulano, no? Non è proprio l'eccellenza, come si dice in questo caso. Allora, facciamo così. Sì. Oggi è una prova, sono venuto qui. La prossima domenica andrà meglio. Io in settimana... Tra 2 domeniche riposiamo perché è Natale. In settimana mi dedico un po' alla mappatura dei locali frequentati dai calciatori. E dopo si fa la relazione. Dopodiché mi recherò personalmente in ciascuno di questi locali, dove stringerò amicizia. Assolutamente. Con ciascuna delle fidanzate. O amiche, o le amiche o quel che è. E successivamente potrete invitarmi nelle proprie successive domeniche. No, ti autoinviterai? Vi verrò qui nelle domeniche per, diciamo così, la parte gossip. Va bene. No, ma dovrai venire con le amiche delle fidanzate. Perché sarebbe bello. Sinceramente, piuttosto che venire qui, preferirei passarlo a casa mia il pomeriggio con le amiche delle fidanzate. Ma vabbè. Ma siamo sempre in televisione, fai un po'. No. Fai un po', Cioè, guarda che ti porto in televisione. La partita che devo essere interrogato. Guarda la partita. Oggi sarei particolarmente incantata perché non l'ho citata sull'invito Facebook che ho fatto prima. Sì, sono in cattività con il nostro ospite, è vero. Sono così ignorante che non sapevo neanche che parlavamo di calcio. No, che c'ero io, capito? Non sapevo che c'era lei. Vabbè, ma lei è totalmente indifferente, voglio dire. Quando tu dici che ci sono io, basta e avanza per questa trasmissione. Mi avevi detto che c'erano delle veline che non ci sono. Era una falsa promessa per farti venire. No, doveva esserci una nostra amica che non è riuscita a vedere, una modella di Gorizia. Belluno 1, Tamai 0. Tale Serena. Ecco, un altro risultato che cambia in Serie D. Torniamo un attimo nella parte semiseria del programma.
E quindi ricapitoliamo la Serie D, la 16ª giornata. Belluno Tamai 1-0, a Montebelluna, Marano Montebelluna 1-0, Dro San Paolo Padova 0-0, Este Vittorio Farming 2-0, Fersina Perginese Giorgione 0-0, Sacidese Union Ripa 1-0, a San Vito a Tagliamento Pordenone San Vitese 1-0, Fincantieri Monfalcone Mezzo Corona 0-0 e Triestina Trissino Valdagno 0-0. Per quanto riguarda invece l'eccellenza, tutto invariato, a parte Crassole Penton Mezzo Carnia 1-0, San Luigi Calcio Fontana Fredda 0-1 e 13° ISM Gradisca 1-0. Per quanto riguarda invece la Serie A, Omar, tutto tace? Sì, tutto fermo, ancora 0-0 le partite in programma questo pomeriggio, ve le riepilogo. Oltre a Udinese e Torino si giocano Chievo Sampdoria, Fiorentina Bologna, Genoa Atalanta, Lazio Livorno, Parma Cagliari, alle 18:30 Juventus Sassuolo, alle 20:45 Napoli Inter e poi domani chiude il programma Milan Roma alle 20:45. Sono belli la partita per quanto riguarda Udinese e Torino. L'Udinese giustamente sta facendo il gioco mentre il Torino agisce di rimessa. Bene, io devo dire che questi prego. No, scusa, volevo solo vantare una conoscenza personale con l'allenatore del Tamai. Ah, davvero? Che purtroppo oggi sta perdendo a Belluno. Vabbè. Ma sai che sembra che non duri moltissimo ancora il tuo amico sulla panchina? Ma non so, è tanti anni che è lì. Sì, quarto anno, quarta o quinta stagione, Sì, esatto. Birtig, famoso Birtig. Sì, esatto. Esatto. Però quando io ero piccola le squadre giocavano la domenica pomeriggio. Cos'è questa roba che giocano al sabato, giocano la domenica sera, giocano infrasettimanale? Quando tu eri piccola c'era Rai 1 e Rai 2 e basta. Ti spiego io perché. Perché Sindaco, ascolti Enrico Pellizzari che lui sa. Enrico Pellizzari sa le cose. Fuori onda abbiamo avuto una breve polemica sul fatto dell'età. L'età di chi? La tua. Allora, quando eri piccola era tanti anni fa. Le cose cambiano, il mondo cambia e quindi ti devi adattare, Sara. Peggiorano, le cose Ma peggiorano. soprattutto Giovanni, è arrivato il colore. Sì, i canali, pensa. Non c'era neanche Rai 1 e Rai 2, c'era la Rai e lei che era di Trieste e Telecapodistria. Sì. Basta, finite le televisioni al tempo. Adesso, come hai visto, c'è stata un'evoluzione. Le televisioni, vedi, sono strette, piccole, rettangolari. Una volta avevi quelle robe così. Per cambiare canale, per vedere o Rai o Telecapodistria, dovevi alzarti. Quando andava via l'onda, che tu andavi lì con la rotellina, cercavi di sistemare la televisione. Ti ricordi? O ti sei dimenticata? No, mi ricordo. Quindi... Però ero ferma al fatto che si giocava la domenica pomeriggio. E il telefono era con la rotella, te la ricordi? Si è appeso al muro. Esatto. Corridoio. E c'è anche poi sulla dimensione dell'apparecchio televisivo. Sì. C'è uno spartiacque totale. Adesso i televisori sono così. Una volta per far andare la televisione che non andava bene, gli si tirava delle gran pacche. È vero, gli davi le pacche. Adesso no, non è possibile. No, puoi farlo, però tu rischi pericolo. No, dove tiri la pacca? Non c'è lo spazio. Non c'è più niente. Non c'è più niente, non c'è. Attenzione, il Torino attacca, Grandissimo. Meno male che È stato c'è molto Enrico bravo che ci la difesa ricorda. friulana, Danilo intercetta, ma comunque il Torino si è fatto vedere per il momento e Cerci, l'uomo è Immobile, Cerci e Immobile sono i due giocatori più pericolosi, però per il momento, come ho detto pochi minuti fa, l'Udinese sta facendo la partita mentre il Torino agisce per quanto riguarda le ripartenze in gioco di rimessa, sta sfruttando bene i due esterni, però dietro si fa buona guardia. Allora Gianluca, i primi 10 minuti, 1-12, come li hai visti? Non dirmi la televisione, che questo lo sappiamo, ma come hai visto l'Udinese in campo, come ti sembra la partita? Beh, una partita sicuramente difficile perché il Torino è una squadra ostica, è una squadra che fuori casa gioca molto di rimessa, chiude bene gli spazi, i varchi, tatticamente ben messa. Ventura è un allenatore insomma, che lo conosciamo per il suo passato anche a Udine. Sì. E poi loro hanno Cerci Immobile che sono due attaccanti che in contropiede possono sempre far male. L'Udinese direi bene, sta facendo il suo, sta attaccando, sta cercando di portarsi in vantaggio, ma sappiamo che non sarà semplicissimo. E Torino è una squadra che secondo me fino adesso avrebbe potuto raccogliere qualche punto in più. Assolutamente sì. Ha avuto diciamo qualche inconveniente arbitrale, più di tutte le squadre di Serie A mi sembra, no? Sì, Ventura si è lamentato spesso. Sì. È una squadra che sicuramente è tra le sorprese del campionato insieme al Verona, a Torino. Sì. Ettore, tu cosa ne pensi di questi primi 13 minuti? Io vorrei aggiungere che non penso che sia stata una delle più penalizzate, anche se non nel mio parere, però c'è stata anche la Roma penalizzata, non dimentichiamo. Perché c'è una bella azione adesso, Immobile, limite dell'area del tiro, male. E il pallone si spegne sul fondo. È stata la prima vera occasione del Torino in questi primi 14 minuti di gioco.
È stato molto bravo Immobile a tagliare via Ertò e dal limite dell'area, però per fortuna nostra ha sparato leggermente alto rispetto alla traversa di Bertic. E questa azione conferma quello che diceva Gianluca, ovviamente, loro molto bravi in attacco, in velocità. Un attimo Ettore, dopo torno da te, chi abbiamo in linea? Sì, abbiamo Alberto Commisso. Alberto, cosa succede a San Vito? Oh, guarda, sono contentissimo, da buon Sammitese ha pareggiato la squadra del mio paese, del mio cuore, qui la Sammitese è pervenuta adesso al pareggio 1-1, ma vi racconto guarda l'azione, è stato un calcio di punizione di Bececco al 42esimo, perché siamo appunto al 43esimo, è stata appunto un'uscita al maldestra di Gianni Careri che ha agguantato il pallone, gli è sfuggito appunto alle mani, quindi come si vuol dire appunto mani di saponetta, si è appunto insinuato Ego Giglio che a 2 passi insomma dalla linea di porta ha realizzato insomma il gol del pareggio, quindi la nuova situazione adesso va al 43esimo, quando mancano 2 minuti al termine del primo tempo, poi assisteremo anche al minutaggio di recupero, insomma la Sammitese ha pareggiato come i conti, quindi è una situazione. Ricordiamo però, devo darti una comunicazione importante, che al 30° appunto minuto il Pordenone gioca con un uomo in meno, perché appunto Michele è stato espulso, è doppio giallo, e guarda, si è verificata un'azione fotocopia di quella che ha portato al vantaggio il Pordenone. È stato praticamente con Hitler che si è involato sulla fascia di sinistra, Peresson l'ha intercettato, non si sa bene perché ti dico, qua i pareri sono molto discordanti, c'è uno che dice appunto che Peresson gli abbia toccato il piede, l'altro dice che invece appunto Hitler si sia buttato a terra, sta di fatto appunto che Volpi gli ha sveltolato appunto in faccia il secondo cartellino giallo della partita e quindi dal 30° minuto il Pordenone si trova in inferiorità numerica. Novità, in panchina si sta riscaldando adesso a Portocampo uno dei nuovi acquisti, ovvero Matteus Marcelo, e probabilmente insomma Parlato lo farà insomma giocare fin dal primo minuto della ripresa. Benissimo, grazie Alberto per questo collegamento, quindi 1-1 e Pordenone in 10, vedremo cosa succede anche se mancano pochi istanti alla fine del primo tempo su tutti i campi della Serie D. Allora voglio ricapitolare i risultati: Belluno Tamai 1-0, Montebelluna Marano 0-1, Dro San Paolo Padova 0-0, Este Vittorio Falmec 2-0, Fersena Perginese Giorgione 1-0, Sacinese Unione Ripa 1-0, San Vitese Pordenone 1-1, Fincantieri Monfalcone Mezzo Corona 0-0, Unione Triestina Trissino Valzagno 0-0 per quanto riguarda la Serie D. E quindi abbiamo un altro aggiornamento. Prego. Il 30° ha fatto un altro gol, quindi siamo 2-0 per 30° ISM Gradisca. E poi c'è anche un altro messaggio che è arrivato da un ascoltatore, anzi da 2 ascoltatori, che dice: ciao ragazzi, al top come sempre. Ciao da Alessio e Antonio. Ciao Alessio e Antonio. I nostri amici del pedalò. I nostri amici del pedalò. Intanto è cambiato risultato importante in Serie A, perché la Fiorentina si è portata in vantaggio 1-0 sul Bologna. Dunque Fiorentina 1, Bologna 0. Adesso vorrei dire, no, non una gran fatica, cioè Fiorentina-Bologna 1-0. Ettore. Dicevamo, però è vero che l'Udinese sta attaccando, però anche il Torino sta attaccando, però il problema è un altro. Si è perso anche tante partite il Torino, perché ha 2 giocatori, uno che si chiama Dormian, si è vista prima la difesa se è stata bevuta, e l'altro si chiama Immobile in attacco, ecco perché non segna. Scusate. Beh, ma questa è una bella, Ettore, però l'azione di Immobile è stata bella come ha tagliato la difesa, poi ha sbagliato la conclusione, no? Se non si chiama Immobile cosa puoi sperare? Scusami. Sì, tra l'altro va detto che è un Torino che non dà punti di riferimento in attacco, perché sia Immobile che Cerci non giocano in posizioni fisse come potrebbe essere Di Natale. Si stanno muovendo molto bene su ambo le parti e negli ultimi 5 minuti va detto insomma che il Torino piano piano ha preso le misure all'Udinese, questo è il dato di fatto. Però adesso c'è l'Udinese in attacco, vediamo, come al solito Di Natale non è mai puntuale sul pallone, poi magari ci smentisce e fa il golletto della domenica come al solito. Però il Torino piano piano ha preso le misure all'Udinese, sta facendo queste benedette ripartenze, come ho sottolineato prima, il contropiede per capirsi, e con questi 2 giocatori che non danno punti di riferimento ai 3 difensori centrali friulani. Nicola, cosa ti sembra questa partita da non calciofila? Una noia? Abbastanza, sì. Ma quando ci sono i mondiali, ad esempio a giugno, Michela della domenica qui sul nostro a giugno ci sono i mondiali, no? Di solito quando gioca l'Italia, poi ha un bel girone l'Italia quest'anno, il girone di qualificazione dei mondiali, diventiamo anche le donne che non seguono il calcio seguono il calcio. Tu fai parte di quel tipo di donne o proprio anche quando sono i mondiali? No, io non seguo mai il calcio. Niente proprio? No, zero. Quindi quando abbiamo vinto in Germania nel 2006 tu non eri per strada con le bandiere? No.
Non credo di esserci E stato. quando abbiamo vinto nel 34? Tu non fare così perché io ti ricordo che nell'82 io, te e qualcun altro eravamo a grado in giro per la città. No, in giro, eravamo nella fontana. Nel 34? Nell'82, quando ha vinto i mondiali in Spagna e l'Italia. Eravamo una combricola di matti. A grado. Non diciamo cosa abbiamo fatto dopo nella fontana, che è meglio durante la notte. Ognuno può farsi una propria Poi hanno idea. messo non potabile sotto, vero? Esatto, hanno cambiato la partita. Non in quel senso. Quasi problemi di ordine pubblico. Io ho vaghi ricordi a sprazzi, così mi ricordo che ero con una persona che non avevo mai visto in vita mia, Sì, ma eravamo avvolti in una bandiera tricolore. chiaramente, completamente inzuppata di vino bianco. Sì, strano. Stranissimo. E la cosa curiosa è che ci trovavamo sopra una cabina telefonica. Sopra? Questa siccome eravamo insieme, questo non ho questo ricordo. Inquietante. Io tutt'oggi la guardo, perché ogni tanto vado a grado e non riesco ancora a capire come ho fatto a salirci. Sulle spalle di qualcun altro probabilmente. Ma guarda che in quelle condizioni era difficile, fin stare in piedi. Comunque, a proposito di cabina telefonica, abbiamo una telefonata. Ah, va bene. Scusa Giovanni, ci sono degli aggiornamenti. Che succede? Un attimo. Allora, la Lazio è in vantaggio su Livorno per 1-0 e per il nostro Gianluca Chievo 0, Sampdoria 1. Bene, vediamo chi abbiamo al telefono, Sì, pronto? GP, prima di passarti Riccardo, volevo salutare un altro ascoltatore che dice: mi fate un saluto speciale a Gianni e Luca che sono davanti allo schermo che vi guardano, grazie. Ciao Gianni e ciao Luca. Un saluto speciale e un bacione dalla Sara. Ecco, è un caro abbraccio da tutto lo studio e tutta la redazione dell'altra domenica. E ci mettiamo anche un trenino di auguri. Che... Ma sì, che va sempre bene. Esatto. Quella era Radio Capodista. Gran tempi. Io Quindi, Pronto qua, buongiorno. Allora siamo qua con il presidentissimo del Marano. oh, piacere. Bene. Ecco qua, adesso te lo passo così gli chiedete della partita e delle prospettive anche della campagna acquisti. Perfetto. Presidente, buon pomeriggio intanto e benvenuto nella nostra trasmissione. Buon pomeriggio. Allora, intanto la informo che siete primi per quanto riguarda alla fine del primo tempo. Ho sentito. E il Pordenone sta giocando anche in 10, quindi Noi diciamo... stiamo sbagliando troppo, abbiamo sbagliato 3-4 palle gol. Ma mi sembra che nelle ultime partite succede spesso al Marano di sbagliare qualche gol di troppo, no? Che lei si lamenta un po'. Sì. Purtroppo è così, creiamo molto e non finalizziamo quello che creiamo. Beh, ma d'altra parte davanti con Ferretti non ci sono grandi fastidi e ogni volta che passa una palla lui la... Va bene, adesso cerchiamo anche di potenziare la squadra. A questo proposito, Presidente, ci dà qualche anticipazione? Dobbiamo rinforzare la rosa. Per me è la rosa che vince mai 11. Esatto. Abbiamo 3-4 elementi. Ci fa qualche nome, Presidente? Come? Se ci fa qualche nome? No, non posso farlo. Ah, non può farlo. No. Va bene, la ringrazio. Ufficializziamo lunedì o martedì. Allora che martedì si sa. scopriremo. Perfetto, Presidente, grazie e spero di sentirla anche a fine partita per un commento finale. Sì, grazie. Grazie, a più tardi. Sono tutti abbottonatissimi. Ma sì, anche perché sai, i presidenti non possono sbottonarsi finché non sono chiuse le trattative, soprattutto il presidente del Marano è una persona molto in vista, la sua squadra è stata creata a inizio stagione per fare il salto di categoria immediato, ma con prospettive più future ancora più importanti, cioè non si vogliono neanche fermare in Lega Pro, il Marano vuole, il presidente ha l'idea proprio di andare nei professionisti quelli veri, ovvero sia la Serie B. Noi ci dobbiamo fermare per 20 minuti, nel frattempo fermo in Serie A, variazioni. No, non ci sono altre novità per quanto riguarda. Dobbiamo fermarci per 20 minuti. Per 20 minuti ci fermiamo. No, perché erano le 3:20. Vabbè, per me va bene, andiamo a farci un giro. Non lo so. 4 minuti di pubblicità e poi torniamo l'altra domenica. Perché parlate mentre io do la pubblicità? Non c'è rispetto in questo studio. Allora, cosa devi fare tu? Tu devi guardare la partita. Fermo lì fino al 30°. Non te ne vai da nessuna parte. Allora, 4 minuti di pubblicità e poi torniamo. Tra poco. Passa prima da In Outlet, spazio aziendale elettrodomestici grandi marchi. In Outlet Friuli, a Pradamano dietro al Bennett, a Roveredo in Piano dietro a Bartolini. Stile, carattere, prestazioni.
Prova una passione integrale. Subaru, il marchio sinonimo di trazione integrale. Sina Auto, tutta la gamma Subaru la puoi vedere e provare da Sina Auto. La passione integrale. Sina Auto, concessionaria esclusiva Subaru per Pordenone e provincia. Noi vi vogliamo sorridenti. Ottoboni Dental Clinic. Siamo un'equipe di professionisti. Vi offriamo i servizi più evoluti per la cura e la salute del vostro sorriso. Ottoboni Dental Clinic. Le nostre cure dentali sono garantite nel tempo, in un contesto rilassante, per offrirvi il trattamento più efficace. Ottoboni Dental Clinic. Noi vi vogliamo sorridenti. Ottoboni Dental Clinic. Passione per il sorriso. In centro a Pordenone, in piazzetta Ottoboni 4C. Fissa un appuntamento senza impegno telefonando allo 0434 27 28 6. 20 anni. 20 anni di birra, di gusto e di splendide serate. La Cerveseria. Ma che birreria? È la Cerveseria. Squisite specialità come il panin con rosto, la nostra nuova specialità. E poi galletto ai ferri, il mega würstel, lo stinco alla bavarese, il cosciotto e la lubianska. 20 anni di Cerveseria. Tanti tipi di birra per i gusti più esigenti. La Cerveseria in Viale Madonna di Rosa a San Vito al Tagliamento. C'è sempre stato qualcuno pronto a sfidare le nostre innovazioni. Ridefinire il nostro concetto di design. Superare i nostri standard di sicurezza. Quel qualcuno siamo noi. Nuova CLA 200 CDI da 33.700 euro. Vieni a provarla. L'amore per il verde, la passione per i colori. Giardino Fiorito, una vasta scelta di piante e fiori. Il posto ideale per trovare tutti i prodotti per la cura delle vostre piante e la cura del vostro verde. Giardino Fiorito, anche una vasta gamma di piante da orto e stagionali, terricci, vasi in plastica e terracotta. Dove c'è verde, c'è Giardino Fiorito. A Porcia, via Sant'Antonio 18, sulla statale Pontebana. La Cockerel Christmas Production presenta un Natale speciale per tutta la famiglia. È partito da lontano, dalla lontana Gallonia. Mi chiamo Natale. Chi. Gallo Natale. Con le mie fidate gallinelle sto arrivando da voi. Chi. Al Gallo Matto, naturalmente. Le feste al Gallo Matto, proprio per tutti. Gallo Matto, per festeggiare tutti insieme alla tua famiglia. Gallo Matto, l'originale ed unico galletto cotto alla brace. Gallo Matto. Un Natale da vivere in serenità ed allegria. Se devi fare un bel regalo, vieni a trovarci. Ti aspetta uno sconto speciale del 20%. Paolo Miotto, stile italiano. Su tutta la moda uomo e gli accessori, uno sconto speciale del 20%. Paolo Miotto, stile italiano. Via 25 aprile 1, Azzano Decimo. Quest'anno, per le feste, voi pensate a divertirvi. A cucinare ci pensiamo noi. Al Buon Gustaio abbiamo preparato un menù di Natale squisito, secondo tradizione, al Buon Gustaio. E per Capodanno 2 menù completi, a base di carne a soli 23 euro a persona, a base di pesce a soli 25 euro. E ogni 4 persone una bottiglia di prosecco in omaggio. Al Buon Gustaio, a Fiume Veneto e ad Azzano Decimo. Voi pensate a divertirvi. A cucinare ci pensiamo noi. Keep your spirit alive. Nuovo RAV4, da sempre il SUV. Oggi diesel da 23.500 euro. Vieni a provare il nuovo RAV4 presso Carini Auto, concessionaria esclusiva Toyota, Viale Treviso 27A, Pordenone. L'altra domenica allo Sport Triveneto in poltrona.
Dunque, ricapitoliamo la serie, i primi tempi della Serie D, quando mancano pochi minuti al rientro in campo appunto per quanto riguarda sia la Serie D che l'Eccellenza. Allora vediamo quelli che sono i risultati confermati dei primi tempi. Belluno Tamai 1-0, Montebelluna Marano 0-1, Dro San Paolo Padova 0-0, Este Vittorio Falmec 2-0, Fersina Perginese Giorgione 1-0, 0-0 scusatemi, Sacilese Union Ripa 1-0, San Vitese Pordenone 1-1, Fincantieri Monfalcone Mezzocorona 0-0, Unione Triestina Trisino Valdagno 0-0. Per quanto riguarda invece l'Eccellenza, Chions Virtus Corno 0-0, Ciarlis Muzzane Lumignacco 0-0, Gemonese Rivignano 0-0, Manzanese Azzanese 0-0, Muggia San Daniele 0-0, Cras Repentol Mezzocarnia 1-0, a Trieste San Luigi Calcio, Fontana Fredda San Luigi Calcio 1-0, 13° ISM Gradisca 2-0. Questi erano i primi tempi. Per quanto riguarda la Serie A, Omar, tutto tace? No, ci sono novità. Allora, innanzitutto Udinese Torino ricordiamo 0-0, poi a Verona Sampdoria 1 Chievo 0, Fiorentina 1 Bologna 0, Genoa Atalanta 0-0, Lazio 2 Livorno 0 e Parma Cagliari ancora ferme sullo 0-0. Abbiamo qualcuno al telefono, vero Gemma? Sì, c'è il nostro Roby che ci aggiorna sulla fine del primo tempo. Roberto, allora raccontaci questo primo tempo di Fincantieri Monfalcone Mezzocorona. Allora, innanzitutto il risultato che è di 0-0. Abbiamo avuto un paio di occasioni abbastanza importanti, una con Campora solo davanti al portiere, ha calciato al lato di poco, e la seconda con Leonetti su una bella azione dalla parte destra del nostro campo, cross al centro e calcio al volo di Leonetti che ha preso in pieno il portiere. Comunque una bella partita fino adesso. Quindi è un equilibrio in campo o meritava di più in Monfalcone per quanto riguarda il primo tempo? Come occasioni meritavamo qualcosa di più noi, sì. Però a livello di gioco gioca bene anche il Mezzocorona. Gioca bene al centrocampo, il numero 8 Tait, il capitano, è un bel giocatore. Beh, diciamo però che sugli altri campi il Tamai sta perdendo, quindi vi fa abbastanza comodo perché anche col pareggio lo raggiungereste. L'Union Ripa sta perdendo e la San Vitese però sta pareggiando. No, addirittura col Pordenone però. Sì. Intanto dobbiamo cercare di vincere noi, sì. È la parte importante, no? Ma sai... giustamente va bene anche se gli altri perdono. Assolutamente. Si guadagna comunque qualcosa. Come dice qualcuno, l'importante è vincere, come chi se ne frega, no? Esatto, quindi... Assolutamente sì. Io penso che io e te la pensiamo alla stessa maniera, più o meno. No, non la penso io così. Su più cose. No, in questo caso io non la penso così, qualcuno la pensa, non io. Invece, Roberto, scusa, la situazione chiosco invece come sta andando? Ci dicono che le Luganiche sono passate in vantaggio. Dalla fascia sinistra. Non funziona dalla destra? Mario. C'è numero. Fabio Venuti. Dove andiamo adesso? Non so, vedi te. I parchi di jockey. Il mister Sergio Grillo. Ricchi. Vabbè, una formazione mica di niente al chiosco. Ma scusami, ma avete il DJ set al chiosco dello stadio? Cosa abbiamo? Il DJ set al chiosco dello stadio. Il DJ è un nostro fedelissimo che oltre a mettere la musica quando noi facciamo festa è anche quello che ci organizza le serate a Teba, dalla pianina al pesce, eccetera. Quindi è un amico di bocca, diciamo così. Senti Roberto, Mario si desprezza, dimmi. Ma adesso durante magari tra il primo e il secondo tempo mette 4 dischi il DJ o è solamente lì a mangiare e a bere? Mangiare e bere. Ecco, benissimo. Senti. Aspetta che te lo passo al volo, ti saluta. Bene, bene. Come si chiama? Tele Pordenone che vuoi salutarti. Devo salutarti le Pordenone. Pronto, buon pomeriggio. Chi c'è là? Alexis? Chi c'è? No, l'Alexis è dall'altra parte. Secondo la voce sei carina anche tu, forse più della Sì, un po' più stagionata, diciamo, dai. E voi cosa ridete? Però in effetti Giovanni, hai ragione, cioè nel senso... Senti, appena facciamo una festa ti aspettiamo quando fai come. Assolutamente, vediamo... Aspettano me o aspettano te o tutti quanti? Tutti quanti ci aspettano. Tutti quanti. Senti, ma cosa preferiscono ascoltare lì al chiosco tra il primo e il secondo tempo? Cosa metti? Un bel martello oppure anni 80-90?
Viva la Rocca, è in assoluto la più detonata. Viva la Rocca. Va bene. Girano i piatti, insomma, dai. Sì. Grazie a tutti gli amici da Monfalcone, è sempre un piacere. Questi sono i veri collegamenti, altro che quelli seri, no, che ti raccontano la partita. Questi sono i veri collegamenti. In cui ti dicono che sei stagionata, questi sono i bei collegamenti. Prego Enrico. Allora, colgo dagli Oh, inviati... scaduti i 30 minuti. Scusami? Scaduti i 30 minuti di Udinese-Torino, siamo sì. pronti per la tua analisi della partita. Allora, ci arrivo. No. Prima, allora, l'analisi per quello che riguarda i collegamenti dei vari campi. Mi pare che gli inviati si divertano. E su questo non c'è ombra di dubbio. Quindi vorrei suggerire, casomai tu volessi invitarmi nuovamente di qua, del salame e del formaggio, perlomeno, e una bottiglia di rosso, come si discuteva poco fa durante Devo la pausa prendere le pubblicitaria. ordinazioni? Qua mi segno su un foglio. Vieni qua. Per quello che riguarda il J7, se serve posso venire io. Su questo sappiamo. Va bene. L'analisi della partita. Oh. Allora, ho constatato che il Torino sta prendendo terreno, gioca molto di tacco. Però aspetta, io voglio vedere se Omar annuisce o se ha qualcosa da ridire. Ha preso terreno, ha ragione. sembrava fosse passato il trattore. Questo è per del dimostrarvi che Galatasaray. sto guardando la partita e non sono qua gratis. Allora, il Torino sta prendendo terreno, l'Udinese mi sembra un pelo in affanno in questo momento perché ha perso parecchie palle. Il Torino gioca di tacco, quindi vuol dire che sta acquisendo anche una certa sicurezza, un po' di sprezzo anche. Con i giochini? Esatto, gioco di tacco, quindi... Sempre, tutto il tempo di tacco. No, una nel fatica, senso, ha fatto... Ho visto due o tre azioni, non so se avete notato anche voi, dove in attacco il passaggio finale era proprio con un bel colpo di tacco, a liberare l'attaccante che per 2 volte ha mancato la porta di poco. Ma chi era l'attaccante che ha mancato? Non ne ho idea. Uno era immobile, l'altro non lo so. Era Cerci, Poi, per quello che invece attiene all'Udinese, ho notato che Basta somiglia curiosamente a Gerolin. Sì, questo è vero. Si vede a noi. Per quelli che hanno qualche anno in più, non trovate che sia... Sì, assomiglia abbastanza. No, sono tutti giovani, quindi... No, tutti giovani, voglio dire, sì. Magari non seguivano l'Udinese, però in effetti, soprattutto vedendolo giocare, ha più o meno la stessa anche andatura, no? Gerolin magari non faceva la fascia, faceva il centrocampo e invece Basta fa la fascia, però effettivamente come... Fino a questo momento ho trovato Di Natale decisamente inutile. Ma in questo studio non è molto amato Di Natale, secondo me. In questo studio spesso Di Natale non è molto amato. Non so, è la prima volta che vengo, ma... Vabbè, te lo dico. No, io dico soltanto che purtroppo o è stanco e non va a cercarsi le palle, oppure non lo servono abbastanza bene, quindi sarà da... Probabilmente li ha perso, con Natale l'ha dovuto appendere. Ah, ok. Infatti l'Udinese gioca ad abete, come si dice. Vediamo Basta. Esatto. Vediamo un po', seguiamo questa azione. Passaggio di tacco, Non è dice passaggio di tacco. L'Udinese risponde con un altro tacco. Tacco 12. Volevo dirla, ma... GP è arrivato un altro messaggio. Bellissimo. Ecco, Gemma, Adesso vediamo un interrompici. aggiornamento. Sì, no, non sono aggiornamenti, sono un messaggio di un ascoltatore o ascoltatrice che vuole azzardare dei pronostici sulle nostre partite del gioco. Sentiamo. Allora, Udinese-Torino 1-1, San Vitese-Pordenone 1-2 e Triestina-Trissino 1-0. Grazie Bene. Gemma, vediamo come vanno a finire. Secondo me questo Qua era Giovanni sta dicendo che era rigore, Questo era rigore. su Sì, Di Natale. Sì, anch'io. Io O comunque fallo da no, è proprio dentro l'area di rigore. era No, rigore. si è buttato. Tu dici la Secondo palla me non non ha... era rigore comunque. Si è buttato. Secondo me non era calcio. Secondo te non era rigore? Vabbè. L'azione è un'azione normale, questo è un fallo. Questo è un fallo, trovarsi con la ammonizione ed è una zona dalla quale... La Triestina è passata in vantaggio. Gol. Benissimo. No, Triestina 1, Trissino Valdagno 0. Bene per i nostri amici alla Bardati. Lì deve ammonire perché quello si è... sì. Piede, si è trascicato proprio per terra. Questo era da All'inizio proprio del secondo tempo Triestina passa in vantaggio. Guarda. sì, si è buttato. È lui che va a cercare il rigore. Qua intanto si discute Si è ancora buttato. Si è buttato, concordo, e neanche tanto... Ha trovato il cordolo in curva, ecco, quello di Esatto. Vediamo, Non c'è la aderenza. Enrico, facci la cronaca di questo calcio di punizione, Enrico. Di solito la fa Omar, ma vedo che sei molto sul pezzo. Il portiere ha gli occhi azzurri. Bene. Potrebbe influire molto sullo sguardo incattivito verso Di Natale, che sta per... Chiedo scusa se non guardo in telecamera, ma sto guardando lo schermo. Di Natale secondo me qui potrebbe segnare, ma anche no. E quindi... Infatti. Abbiamo palla alta sulla destra. Chi abbiamo in linea?
siccome l'ha segnato la Triestina, ho chiamato Emilio Ripari, c'è la sua radiocronaca. Entriamo nella telecronaca allora. Applausi comunque le intenzioni di Federico Zetto, quasi al 10° minuto di questo secondo tempo. Primo tempo davvero da caffè a profusione, a raffica per il pubblico presente, che non è successo nulla. Il Triestino Valdagno ha giocato a pallone dimostrando una migliore organizzazione di gioco, soprattutto un approccio alla partita più determinato, più concentrato, più volitivo rispetto all'Unione apparsa addormentata in molti dei suoi effettivi. Triestino che però non si è reso particolarmente pericoloso, solo un destro preciso, potente ed angolato da parte di Marchetti al 23esimo, ma lì del Mestre ha fatto ottima guardia in tuffo sulla destra andando a deviare. Altre occasioni limpide davvero non ce ne sono state, un tiro di Ferrara da fuori provincia in pratica, dall'altopiano all'altezza del 20° minuto, tenuto in due tempi con qualche difficoltà da Ziglioli, ma da squadra cinica come ultimamente riesce ad essere la Triestina. Al 46esimo, nell'unico minuto di recupero combinato da Matteo Guzzo, è arrivato il gol di Godeas, tanto atteso, il primo in casa, che sta dando il vantaggio all'Unione su una sponda aerea di Wagner, una palla vagante dalla tre quarti, spera che è arrivata dentro l'area di rigore, e Godeas è riuscito a deludere il tentativo di anticipo del diretto avversario Antinori, scaraventando col sinistro sul primo palo in rete, sull'accenno di uscita di Ziglioli. Unione che sembra essere partita con un spiglio leggermente più volitivo in questa ripresa, ma la partita è ancora molto molto lunga. Adesso Sessolo, proviamo a seguire questa azione con Sessolo che cerca di andarsene sulla fascia sinistra, si beve Antinori, il cross deviato, terzo calcio d'angolo per la Triestina. Dopo i fischi del primo tempo, nonostante il vantaggio, inizia a sentirsi anche qualche applauso in questo soleggiato pomeriggio dello Stadio Rosso. Va bene, ringraziamo Emilio Grazie Ripari. Emilio, tra l'altro la sua telecronaca sarà visibile, se non sbaglio, sul sito della Triestina A partire da da domani sera, esatto. Domani sera. Andate su Unione Triestina 2012 e lì potrete vedere sia gli highlights che l'intera partita, telecronaca appunto della partita di quest'oggi. Unione Triestina, Triestino Valdagno. Roberto, cosa sta succedendo a Udine? Mi sembra che si stanno un po' invertendo i ruoli, vero? L'Udinese è partita bene, adesso invece il Torino è salito in cattedra. Ma direi di sì, perché in questa fase proprio finale del primo tempo il Torino direi che è un po' superiore all'Udinese, sta attaccando, sta offrendo delle opportunità, l'Udinese si sta un po' difendendo mi pare in questa fase. La vedo un po' complicata, Ettore? Ma onestamente il Torino sta giocando bene con dei passaggi sontuosi, come direbbe qualcun altro, di tacco. Gioca abbastanza bene. Adesso non penso più che il Torino, come diceva Omar, gioca di rimessa, penso che l'Udinese stia giocando di rimessa. Sì, infatti sì. Nei primi minuti il Torino ha fatto esattamente il contrario, nel senso che ha aspettato l'Udinese nella sua area e ripartiva in contropiede. Adesso la partita è completamente cambiata perché il Torino ha preso in mano la situazione del gioco, è andata vicinissima pochi minuti fa con Cerci che si è bevuto la difesa friulana, è stato bravo Danilo ad anticiparlo a pochi metri dal vertice. Adesso ci si augura qualcosa di più, soprattutto perché Di Natale effettivamente è fermo e non è quel terminale d'attacco utile in questo momento alla causa bianconera, però sappiamo che Di Natale ci può smentire in qualsiasi istante con una sua giocata e con un suo gol. Diciamo che fino ad oggi in 15 partite, 16 con oggi, non è successo in molte partite che Di Natale ci abbia smentito, vero Gianluca? Ah sì, se mi ricordo bene poco. Poco. Sì. Poco e solo sul calcio da fermo, mai su azione. Però ci sta, dopo stati campionati fatti al top. Non parliamo della carriera, parliamo dell'attualità, no? Di questo campionato. Un attimo Gianluca che andiamo con il nostro inviato. Pronto? Sì, c'è Riccardo Riem in onda. Riccardo, allora raccontaci. Riccardo? Non c'è Riccardo. Riccardo, ci sei? Sì, eccomi qua, scusatemi, qua ci sono emozioni a raffica. C'è stato un calcio di rigore sbagliato dal Marano al quinto e sul capovolgimento di fronte adesso c'è un calcio di rigore in diretta per il Montebelluna che viene battuto da Marvioli. Se mi aspettate un attimo vi do eventualmente il risultato. Facci la cronaca del rigore. Allora, sì, allora, tutto è pronto, il portiere è sistemato, adesso vediamo, stiamo aspettando che esca dal campo il giocatore espulso dal Marano perché con il calcio di rigore... È uguale Riccardo come col Pordenone, identico, stessa situazione. Sì, io adesso non so il Pordenone che lo sta facendo, però ti dico... 1-1 ma in 10, 1-1 ma in 10. Ecco, in 10 il Pordenone, tra l'altro, benissimo, ecco, quindi adesso vediamo... se qualche risultato cambia, tutto pronto, Morbioli contro Gava, rete!
Il Monte ha pareggiato in questo momento e gioca in 11 contro 10. Esattamente come a San Vito. Sicuramente dei sviluppi. Guarda, Va bene, ci sentiamo più tardi. Grazie Riccardo, grazie. Ciao. Cioè, incredibile, no? Questa cosa. Le due capoliste che stanno giocando in trasferta, entrambe vanno in vantaggio per 1-0, entrambe vengono raggiunte e entrambe rimangono in 10. Pazzesco, sembra proprio che vanno via a braccetto, ma proprio anche nella stessa situazione, no? È incredibile perché è difficilissimo una situazione simile nel calcio, no? Tutte e due stanno giocando in 10, tutte e due stanno giocando in trasferta e tutte e due stanno facendo 1-1, è incredibile. C'è un messaggino sulla nostra pagina Facebook. Prego. Io so chi è il mittente ma non lo dico. Tuo papà? Esatto. Salutiamo Marino, ciao Marino, ciao allora caro. papà ci scrive a 140 in autostrada per un rapido collegamento, forza Juve! Vabbè, mio papà. Ma comunque la Juve gioca alle 18, che ora gioca? Perché 18:30. non mi ricordo ma lui più. si porta avanti. Ciao papà, soprattutto però non è prevista neve. andate piano. Non è prevista dillo alla neve. mamma. Vabbè. No, in che senso? No, non nevicherà. Occhio ai tutor. Rallenta, allora. Ma non è mio papà che guida, la mamma. Allora, signora, quando vede quelle robe grosse, così di traverso no, perché mica, quelle anche se a 150 lei la frena, no? Fa con la macchina, passa a 120 e poi torna a accelerare e così si fregano di tutto. Sentiamo chi c'è al telefono, pronto? E GP, ascolta, visto che ci sono un sacco di fan di Fontana Fredda, del Fontana Fredda all'ascolto, ho chiamato un nostro inviato, Maurizio Mazzon, al telefono per noi. Maurizio, buon pomeriggio! Buon pomeriggio a tutti voi. Allora, raccontaci un po' cosa succede. Succede che Fontana Fredda ha fatto gol il primo tempo, immediatamente, e adesso invece all'inizio del secondo tempo è stato più appannaggio del San Luigi, che ha colpito una traversa con Vigliani, siamo un po' in sofferenza, ecco. Siete in sofferenza, ma tu sai che in questo momento anche il Cras Le Pen sta vincendo. Lo so, sì, lo so. Quindi... Difatti contiamo di portare fuori il risultato, ma non sarà facile perché San Luigi oggi si dimostra una squadra sicuramente coriacea fino a questo momento. Certo, allora Maurizio, naturalmente noi ci contattiamo più tardi per avere ulteriori informazioni su questa partita. Ricordiamo a Trieste, San Luigi Calcio, Fontana Fredda è ancora in vantaggio nonostante la traversa del San Luigi, come ci ha detto Maurizio, per 1-0. Grazie Maurizio, ci sentiamo più tardi ovviamente. In Serie D ci sono... In Serie D sì, l'Este ha raddoppiato il risultato, 4-0 per l'Este sul Vittorio Falmec. Mamma mia, povero il nostro amico Omerley Balli, sì. Gli va malissimo oggi. Anche settimana scorsa non gli era andata tanto Giovanni bene. è terminato il primo tempo a Udine. Allora, terminato il primo tempo a Udine, facciamo un riepilogo della Serie A. Riepiloghiamo velocemente, sono ancora qualche partita in corso perché Udine ha iniziato prima rispetto alle altre in programma. Allora, Chievo 0, Sampdoria 1, Fiorentina 2, Bologna 0, Genoa Atalanta 0-0, Lazio 2, Livorno 0, Parma e Cagliari 0-0 e Udinese Torino che è appena conclusa 0-0, cioè 0-0 a reti bianche. Allora, velocemente Enrico, il primo tempo. Tocca a me? Facciamo adesso tutto. C'è un Enrico solo. Allora, ho tratto queste conclusioni. L'arbitro è un bell'uomo. Ecco. Beh, ma anche gli occhi del portiere del Torino non scherzano. Ti piacciono un po' tutti, a te? Un po' tutti. Questa Sara com'è, scusa? No, io sono mio amoroso. Neanche guardo. È da poco insieme. Ma che 2 anni, non è da poco. Appunto, da poco insieme. No, ma ho colto che, diciamo, ma devi guardare anche gli altri per fare il confronto. Devi essere sicura che quello che hai è il meglio. Vabbè, ma dai, questo è un ragazzino, Enrico. Okay. Allora, per invece quello che riguarda... Scusa Enrico, abbiamo un collegamento in diretta, torniamo subito da te. Pronto? Mi dispiace interromperlo, ma abbiamo Eddie Pertoldi che sai oggi ai tempi contati. Finalmente. Eddie, buon pomeriggio. Buon pomeriggio anche a voi. Senti, Buon pomeriggio. Intanto, cosa c'è dentro il tuo termos allo stadio? Prego? Cosa hai portato nel termos? Grappa o caffè caldo? No, io sono astemio, quindi ho cioccolatini. Cioccolatini? Sì, i boeri, ne ha mangiati 20. No, c'è i cioccolatini di Santa Lucia. Senza liquore. I boeri sciolti ti sei fatto, ci ha detto il sindaco qua, il sindaco di Trevignano che abbiamo in studio. Allora, Edi, un primo tempo metà e metà. No, devo dire che un primo tempo che se fosse così, se dovesse andare ai punti a una squadra andrebbe al Torino. Sì. Perché ha avuto 2 ghiottissime opportunità con Immobile, fortuna nostra ha sbagliato 2 conclusioni piuttosto facili, ma la seconda soprattutto è stata innescata da un alleggerimento di Bruno Fernandes che invece di servire il pallone ha detto l'ho messo proprio sui piedi Immobile, lo scatto del giocatore, una progressione di 20 di metri,
e quindi la conclusione diagonale che si spenta di pochissimo a lato. Per contro l'Udinese non ha avuto possibilità, il Torino è una formazione ostica, difende molto bene, riparte con una certa rapidità e quindi credo che non sarà una passeggiata nel corso del secondo tempo riuscire a fare 3 punti che toglierebbero l'Udinese da una situazione in classifica che insomma non è ancora rassicurante, solo 4 punti dalla retrocessione, per la verità 5 perché il Bologna ne ha 12, insomma è una situazione che ovviamente non è propria dell'Udinese, si sa che inizia sempre un po' in sordina però poi allunga e a questo punto del campionato di solito ecco. Scusami, si trova sì. in altre Gli è posizioni. andato di traverso. Qua ci dicono che il Boero ti è andato di traverso. Sì, infatti mi avete chiamato quando stavo masticando cioccolatino. Avevo sudafricano. le cose e la gola non è più quella dei 20 anni. Senti Quindi una cosa. ti dicevo, dimmi. No, prego Edi, vai. No, dicevo che l'Udinese ha qualche grossa difficoltà, soprattutto nel riuscire ad entrare in area di rigore, dove per la verità i giocatori del Torino, soprattutto con Glick e Maksimovic, riescono con una certa facilità insomma, a fermare tutte quelle che sono iniziative bianconere. Si è tornati all'antico con Di Natale unica punta e quindi 2 giocatori, Pereira e Bruno Fernandes, che gli ruotano attorno, ma evidentemente la partita senza Di Natale a Napoli aveva un aspetto sicuramente un impatto visivo molto più bello perché c'era molta più velocità e poi si tentava magari anche qualche iniziativa personale, con Totò in campo tutte le palle devono arrivare lì e naturalmente se non sono messe in maniera precisa e soprattutto se i difensori non sbagliano è un po' difficile segnare, quindi questa è la situazione, adesso vedremo se nel secondo tempo con qualche accorgimento da parte di Guidolin si riuscirà a sbloccare la situazione, però ripeto, se dovesse andare ai punti in questo primo tempo andrebbe sicuramente a Torino. Ascolta Edi, ancora due parole. Lì dalla tua posizione sei in tribuna stampa, quindi senti probabilmente anche i pareri dei colleghi. Sì. Questo di Natale, l'hai detto prima tu, a Napoli abbiamo visto una squadra, siamo tornati all'antico, ergo siamo tornati a non essere pericolosi. Non c'è un qualche rumors lì in tribuna? Sì, no, ma non solo in tribuna. Basti pensare che è intervenuto Guidolin in settimana con una dichiarazione dicendo che Di Natale non si tocca, è il leader della squadra, è il campione indiscusso. Se si è sentito in dovere di intervenire a suo favore, evidentemente qualcosa ha sentito anche il tecnico bianconero, ma questo comunque lo si sta dicendo già da parecchio tempo. Di Natale, al giudizio dei molti colleghi che sono qui vicino a noi, dovrebbe operare un pochino come ha fatto Del Piero con la Juventus, magari giocare il secondo tempo, l'ultima mezz'ora, eccetera, eccetera. Allora in questo caso forse avrebbe la possibilità di rendersi un pochino più utile rispetto a quello che riesce a fare ora, perché nessuno discute il campione, nessuno discute quello che ha dato l'Udinese, ci mancherebbe altro, però purtroppo l'anagrafe ci condanna tutti inesorabilmente e anche lui alla sua età evidentemente non ha più lo scatto dei 20 anni. Senti, da quello che hai potuto capire dai movimenti, se ci sono stati in panchina, è previsto qualche cambiamento o torna in campo con la stessa formazione Guidolin? No, io credo che metterà Michael Sueda al posto di Bruno Fernandes, che quest'oggi purtroppo non è nella sua giornata migliore. Lo abbiamo visto in quest'ultimo mese esprimersi su livelli piuttosto apprezzabili, su frequenze molto elevate, quest'oggi ha sbagliato un 3-4 suggerimenti molto facili e poi il pallone messo all'indietro che poteva costare il gol, se Immobile fortunatamente non avesse sbagliato. Credo che Guidolin possa operare questo cambio, Michael Sueda al posto di Bruno Fernandes. Benissimo, hai altro da dirci? Che vi voglio bene. Grazie, anche noi Edi. Allora buon freddo e ci sentiamo a fine partita, a fine del secondo tempo. A dopo. Grazie. D'accordo, ciao. Che carino. Sono finite tutte le partite in programma nel pomeriggio, allora dunque, i primi tempi. Dunque Sì. riepiloghiamo di nuovo. Allora Udinese-Torino 0-0, a Verona Sampdoria 1, Chievo 0, Fiorentina-Bologna 2-0, Genoa-Atalanta e Parma-Cagliari 0-0 e Lazio-Livorno 2-0. Io direi, visto che per tutti gli amici qua che ci seguono dallo studio, cioè Gianluca, Roberto, Ettore, che sono i più appassionati mi sembra, che parlare che va bene che la Sampdoria vinca contro Chievo, soprattutto a Gianluca, prova a chiedergli a lui perché. No, ma siamo a sti livelli, no? Perché oramai gli anni scorsi a questo punto del campionato guardavamo chi c'era sopra. Sì. Adesso purtroppo da quest'anno Bisogna fare i conti. facciamo il contrario, guardiamo chi c'è sotto. Allora a questo momento il Chievo rimane a 15 punti, ovvero sia a 2 punti dall'Udinese. La Sampdoria va a 17, ci raggiunge. Diciamo che forse era meglio che perdesse la Sampdoria. Non so valutare perché
Purtroppo no, il Chievo da un certo punto di vista è quella squadra che ogni anno si trova da 2 o 3 anni a metà campionato in fondo alla classifica, poi però riesce sempre a risalire. La Sampdoria che difficilmente si è trovata in queste condizioni, sì, l'anno scorso l'Heriodo degli Rossi l'ha salvata, ma lo sono abituati a fare questa lotta per la retrocessione. In più Mihajlovic non è che sia questo grandissimo tecnico con grandissima esperienza in Italia, vero? Anzi era stato fin cacciato dal Catania, mi sembra. Sì, è stato un grande giocatore, onestamente. Grande giocatore e basta. Cioè, ai tempi di Mancini è stato un grandissimo giocatore. Sì, ma è indiscutibile. Cioè, indiscutibile. Però c'è da dire anche, come tu giustamente hai detto, che abbiamo un Chievo che sappiamo perfettamente chi è il proprietario che fa i Pandori, e giustamente poi col tempo deve anche lievitare, ecco il tuo ragionamento. Però fa dei collegamenti particolari oggi, sì. Io vi do un aggiornamento sulla Serie D. Fersina Perginese 0, Giorgione 1. Ecco. Questo Nicole cosa dice su questo primo tempo? Meno male che è finito. Pensavo durasse di più. No, dura sempre 45 minuti. Sì, esatto, ne abbiamo, adesso c'è un 10 minuti di pausa, no anzi di meno perché la Serie A ricomincia alle 16 e quindi noi ci fermiamo adesso per avere 4 minuti di pubblicità, poi torniamo in studio con i nostri ospiti. E poi avremo Enrico Pellizzari che ci allieterà con qualche canto natalizio. Davvero? È venuto con la chitarra, a meno che non c'è il mitro là dentro. E le renne? Le renne. Sì. Gemma! Sì? Puoi chiamare qualcuno che ci mandino un paio di renne in studio? Sì, va bene. Chiama Pordenone, in Viale Venezia, magari là sanno qualcosa di renne. Era una battuta cattiva che non ho capito. Ma c'è tante cose che non capisci. È vero. C'è la pubblicità. 4 minuti. Noi vi vogliamo sorridenti. Ottoboni Dental Clinic. Siamo un'equipe di professionisti. Vi offriamo i servizi più evoluti per la cura e la salute del vostro sorriso. Ottoboni Dental Clinic. Le nostre cure dentali sono garantite nel tempo, in un contesto rilassante, per offrirvi il trattamento più efficace. Ottoboni Dental Clinic. Noi vi vogliamo sorridenti. Ottoboni Dental Clinic. Passione per il sorriso. In centro a Pordenone, in piazzetta Ottoboni 4C. Fissa un appuntamento senza impegno telefonando allo 0434 27 28 6. Keep your spirit alive. Nuovo RAV4, da sempre il SUV. Oggi diesel da 23.500 euro. Vieni a provare il nuovo RAV4 presso Carini Auto, concessionaria esclusiva Toyota, Viale Treviso 27A, Pordenone. Un Natale da vivere in serenità ed allegria. Se devi fare un bel regalo, vieni a trovarci. Ti aspetta uno sconto speciale del 20%. Paolo Miotto, stile italiano. Su tutta la moda uomo e gli accessori, uno sconto speciale del 20%. Paolo Miotto, stile italiano. Via 25 aprile 1, Azzano Decimo. Audace, sportiva, futuristica è la nuova Nissan Note con la nuova tecnologia Safety Shield. Nissan Note consente di guidare in sicurezza in ogni situazione. Nuova Nissan Micra, tecnologia, eleganza ed efficienza. Nuova Nissan Micra, lo spirito cittadino. Addio manovre difficili grazie al raggio di sterzata più ridotto della categoria. Nuova Nissan Note e nuova Nissan Micra. In prova presso Sina Nissan, concessionaria esclusiva per Pordenone e Venezia. Sina Nissan, Pordenone, Portogruaro, Mestre, Sinaauto.it. L'amore per il verde, la passione per i colori. Giardino Fiorito, una vasta scelta di piante e fiori. Il posto ideale per trovare tutti i prodotti per la cura delle vostre piante e la cura del vostro verde. Giardino Fiorito, anche una vasta gamma di piante da orto e stagionali, terricci, vasi in plastica e terracotta. Dove c'è verde, c'è Giardino Fiorito. A Porcia, via Sant'Antonio 18, sulla statale Pontebana. 20 anni! 20 anni di birra, di gusto e di splendide serate. La Cerveseria! Ma che birreria! È la Cerveseria! Squisite specialità come il panin con rosto, la nostra nuova specialità. E poi galletto ai ferri, il mega würstel, lo stinco alla bavarese, il cosciotto e la lubianska. 20 anni di Cerveseria! Tanti tipi di birra per i gusti più esigenti. La Cerveseria in Viale Madonna di
di rosa a San Vito al Tagliamento. Quest'anno, per le feste, voi pensate a divertirvi. A cucinare ci pensiamo noi. Al Buon Gustaio abbiamo preparato un menù di Natale squisito, secondo tradizione, al Buon Gustaio. E per Capodanno 2 menù completi, a base di carne a soli 23 euro a persona, a base di pesce a soli 25 euro. E ogni 4 persone una bottiglia di prosecco in omaggio. Al Buon Gustaio, a Fiume Veneto e ad Azzano Decimo. Voi pensate a divertirvi. A cucinare ci pensiamo noi. C'è sempre stato qualcuno pronto a sfidare le nostre innovazioni. Ridefinire il nostro concetto di design. Superare i nostri standard di sicurezza. Quel qualcuno siamo noi. Nuova CLA 200 CDI da 33.700 euro. Vieni a provarla. La Cockerel Christmas Production presenta un Natale speciale per tutta la famiglia. È partito da lontana Gallonia. Mi chiamo Natale. Gallo Natale. Con le mie fidate gallinelle sto arrivando da voi. Al Gallo Matto, naturalmente. Le feste al Gallo Matto, proprio per tutti. Gallo Matto, per festeggiare tutti insieme alla tua famiglia. Gallo Matto, l'originale ed unico galletto cotto alla brace. Gallo Matto. Volevo dirvi che sta ricominciando la trasmissione, non so se vi interessa, c'è Giovanni che parla con Enrico che se ne va, io mi stavo bevendo un bicchiere di qualche cosa, ma siamo pronti. E abbiamo un collegamento telefonico, scusate perché fuori onda sta succedendo di tutto, pronto? No, aspetta GP, c'è anche un altro aggiornamento che riguarda l'eccellenza, Manzanese-Azzanese 1-0. Ai. E peta, abbiamo Robby in linea. Roby! Vediamo come va. Eccoli qua! È allegro. Lo sospettavo dal tono di voce. E con chi? Adriano Leonetti, azione della destra, arrivato in area, è stato un po' la difesa ed è arrivato pensato al volo trafiggendo l'incolpevole portiere. Si dice così, no? Sì, si dice così anche se non è vero, ma diciamolo. Sentiamo. Quindi Roberto, quando manca più o meno un quarto d'ora? Sento pochissimo. Sì? Mi senti adesso? No, dicevo, quando Fincantieri in vantaggio 1-0 e quindi si mette molto bene la classifica. Sì. Sai dire qualche altro risultato della bassa? Sì, perché la Fersina Perginese sta perdendo con il Giorgione. Per 2-0, appena raddoppiato il Giorgione. Ecco, poi la Sacilese sta vincendo con l'Union Ripa. Sì. E poi aspetta che vediamo. Il Belluno vince col Tamai. Sì, il Tamai sta perdendo col Belluno appunto 1-0, quindi siete gli unici in fondo alla classifica che stanno vincendo, mentre Dro, San Paolo, Padova stanno facendo ancora 0-0. Sì, esatto. Benissimo. E la San Vitese continua a pareggiare, scusami, 1-1 con il Pordenone, esatto. Va bene. Ci sentiamo più tardi, grazie a Roberto Visentini. A dopo, grazie. A dopo. E allora, visto GP, che scusami, queste rivoluzioni... C'è un messaggino che è arrivato da parte di un'ascoltatrice, dice: non sono una grande esperta di calcio ma mi diverte molto guardarvi. Un saluto a tutti, ciao Giovanni, Stefi da Azzano Decimo. Ciao Stefi. Ciao Stefi. Sappiamo che siamo tipo il Circo Barnum la domenica pomeriggio, ma Di calcio anche, ogni tanto parliamo anche di calcio. 1-0 Lumignacco. Quindi Cerlin 0 Lumignacco. Sì. Se per favore ci alzate anche più il volume qua che ci sentiamo male, Gemma. Sì, allora c'è scritto 1-0 per il Lumignacco. Adesso chiamiamo comunque direttamente. Si prova a chiamare perché così capiamo bene. Certo. C'era il nostro ospite Ettore, voleva dire qualcosa. No, stavamo parlando quando voi. Sì, ho visto che parlavate dell'Udinese. È entrato nell'Udinese al posto di Fernandez o Fernandesco. Fernandesco. Mago. Ma adesso chiameranno Telma al Torino, non lo so. Cioè, dato che non riescono a vincere, la mettono in campo le forze occulte. Le forze occulte. Allora, Mike Usuel si chiama così questo brasiliano, questo soprannome, sapete che tutti i brasiliani hanno dei soprannomi. Quando lui giocava nelle giovanili, non mi ricordo di quale squadra brasiliana, per il fatto che era particolarmente talentuoso a livello tecnico, gli avevano dato questo soprannome, o mago, non mago. E invece vi do uno mago. scoop, Sì. mi è arrivato un messaggino prima
L'Udinese ha preso un attaccante di fama mondiale. Immagino. È un brasiliano, si chiamerà Ordigno, ha detto che è una bomba. Come si... Ordigno. Vabbè, è bello perché c'è già un clima natalizio, mentre Marco Stantini si fa gli affari suoi del suo... No, Marco Stantini, quando lascia lo studio c'è sempre una buona ragione. Sì, mangiare, No, sta mangiando- mangiare un pasticcino, è bellissimo. Io cerco di difenderti, Omar, ma sei indifendibile. Cosa mi mostri? Sì, ma infatti Ha qua un è così. foglio in mano. Cos'è che ti... È la bocca piena. Vabbè. Allora, ricapitoliamo la Serie D quando mancano più o meno 10 minuti 12. Belluno Tamai 1-1, Montebelluna Marano 1-1, scusate, Belluno Tamai 1-0, Montebelluna Marano 1-1, Dro San Paolo Padova 0-0, Este Vittorio Falmec 4-0. Fersina Perginese Giorgione 0-2, Sacirese Union Ripa 1-0, San Vitese Pordenone 1-1, Fincantieri Monfalcone Mezzocorona 1-0 e Triestina Trissino Valdagno 1-0. Per quanto... Sì, ti confermo tutto. Benissimo, per quanto riguarda invece l'eccellenza andiamo subito a vedere Chions Virtus Corno 0-0, Charlis Muzzane Lumignacco 0-1, Gemonese Rivignano 0-0, Manzanese Azzanese 1-0, Muggia San Daniele ci risulta ancora 0-0, Cras Penton Mezzocarnia 1-0, a Trieste Fontana Fredda San Luigi Calcio 1-0 e tredicesimo ISM Gradisca 2-0 e nel frattempo gol del Attenzione, Torino. Immobile, no, Cerci, no, chi è questo qua? Chi è Ah, questo quello del biondo? nome impronunciabile, aspetta. Mago non è servito, No, ha segnato servito. Farnerud. Proprio sono rimasti fermi. Ha segnato vediamo. Farnerud, azione di contropiede del Torino, difesa dell'Udinese in bambola, tagliata completamente fuori. Questo Farnerud ha infilato di cucchiaio in uscita il nostro Perkic, dunque il Torino dopo 2 minuti del secondo tempo conduce sull'Udinese per 1-0. Qua si mette male per l'Udinese, quindi se in regia ci aggiornate, Udinese 0, Torino 1. Chi abbiamo al telefono? Abbiamo il nostro inviato Fabio Campagnol per Charlins Muzzane e Lumignacco. Allora, Fabio, che cosa succede a Carlino? Buon pomeriggio. Buon pomeriggio. Allora, Carlino sostanzialmente è una partita dove le compagini si affrontavano e manifestavano una propensione al pareggio. E invece? Invece rigore per il Charlins Muzzane, che è stato sbagliato da Andrea Groff. Sì. E ha tagliato un po' le gambe ai padroni di casa, azione successiva del Lumignacco, come spesso accade nel calcio, e gol di Verrillo. Quindi è clamoroso, insomma, che a Carlino venga Lumignacco a vincere. Ma è clamoroso fino a un certo punto, perché loro hanno 4 punti più di noi. Sì, ma Fabio, sappiamo tutti che il Charlins Muzzane era una squadra, diciamo, studiata, attrezzata, sicuramente non per il fondo della classifica, lo sappiamo, adesso non nascondiamoci dietro un dito. Era studiata non per questa posizione di classifica. Esatto. Poi il tantam mediatico ci ha giocato un po' contro, diciamo, il tantam mediatico di inizio stagione. Sì. E dunque... Comunque un Charlins Muzzane che sta riprendendo un attimo forma nuova, la nuova forma che stiamo cercando di darle, nelle gambe non abbiamo i 90 minuti. Ho capito. Per quanto riguarda questo periodo, visto che siamo al telefono, questo periodo dove si possono far arrivare nuovi giocatori, c'è qualche novità per il Charlins Muzzane o rimane tutto fermo? Allora, le novità sono quelle che sono in campo oggi. Ah, ecco. Quindi altre novità non ci sono. Quindi non sono novità se lo sapessi, lungi da me dirvelo. Sì, per l'amor di Dio. Va bene, Fabio, ti ringrazio, ci sentiamo più tardi per qualche aggiornamento. Grazie ancora. Grazie. Come vedete è una squadra che viene appunto, come diceva anche Fabio, ammetteva anche Fabio, una squadra che a inizio campionato Charlins Muzzane con dietro un po' di imprenditori viene attrezzata per fare un campionato di un certo livello con anche un traguardo di promozione, si trova... Perché era la regina del mercato, è considerata. Sì, esatto. All'inizio stagione il Charlins era considerata la regina del mercato, avrebbe dovuto fare man bassa di questo campionato d'eccellenza, invece il pallone è rotondo e sul campo sta succedendo quello che pochi si aspettavano. Sì, ricordiamo che poi se oggi perde rimane a 14 punti, la Manzanese, che vediamo cosa sta vincendo, viene raggiunta dalla Manzanese, quindi rimane terzultima, una squadra che teoricamente doveva essere insieme al Fontana Fredda e al Cras Repen per quanto riguarda appunto l'eccellenza. Ettore e naturalmente Gianluca e Roberto, cosa sta succedendo dopo questo 1-0
non imprevedibile, perché la fine del primo tempo... Partiamo da Gianluca. Sì, il Torino ha colpito nel momento giusto, l'Udinese però ha una bello peccato, grossa colpa, grossa responsabilità nel pacchetto arretrato dove hanno lasciato spazio al contropiede del Torino, il Torino in vantaggio meritatamente. Intanto c'è stato un tiro da fuori di Basta che il suo amico Padelli, amico perché l'anno scorso ricordiamo che Padelli era il secondo di Berkic all'Udinese, bel colpo di reni di Padelli. Beh, un po' quello che ci diceva comunque anche Eddie durante l'intervallo, che comunque il Torino ai punti avrebbe vinto. Sì, e anche il secondo tempo mi sembra che Ettore ha cominciato sulla stessa falsariga al Torino. Sì, ha cominciato la stessa falsariga con la quale ha terminato il primo tempo. Sì. Però c'è sempre quel discorso, hanno entrato Mago, non ha risolto il problema. Beh, a parte che sì, sono 5 minuti, 6 minuti passati, hanno preso questo gol a freddo. Il problema è tenere ancora Di Natale, si parlava prima che ormai ha i suoi anni. Toglietelo. Per Ettore, il Torino in panchina c'ha Bascia e El Kaduri. C'era Duri, sarà un leghista allora probabilmente della prima ora. Però, il problema è quello, togli Di Natale. C'è anche Gazzi. E Ladra? No, Ladra non c'è. Vabbè, ok, c'è la Juve. Ma sarà Gazzi Amari, no? Probabilmente, volatili per diabetici. Però il problema, togli Di Natale, ormai persa per persa, gioca con 3 punte o 2 punte, rischiala. Ma secondo me l'Udinese... forse non si aspettava. Vediamo se Roberto mi dà ragione. Secondo me l'Udinese semplicemente sta giocando in 10. Assolutamente, la vedo disorientata, un po' smarrita la squadra. Non riesco ancora a capire se sia per merito del Torino o per demerito dell'Udinese. Probabilmente sì. Abbiamo detto in apertura la prova del 9, dovevamo qui l'Udinese doveva dimostrare se quelle 3 partite era uscita effettivamente dall'impasso, era soltanto un caso perché trovavi squadre blasonate. Oggi l'Udinese ha fatto un passo nettamente indietro rispetto alla partita con il Napoli, come ha confermato Edi nell'intervallo, se meritava i punti il Torino, sta meritando adesso effettivamente sul campo il vantaggio. Ma il problema poi, soprattutto dalla partita col Napoli, e direi anche nella partita con la Juve, no? Perché hanno giocato molto bene, ma se la Juve non era sotto di 1/2 gol, la colpa è sempre del solito noto di qui sopra. Per l'amor di Dio nessuno tocca la sua carriera, ma cercare di fare un pallonetto a Buffon che è alto 1 metro, 2 metri, con Fernandes libero a centro area, e nel secondo tempo buttargliela dal lato in cui lui è ancora per terra. Non sono gol che lui sbagliava fino all'anno scorso, questi con il Torino. In più vanno a Napoli, giocano bene, fanno 3 gol e adesso vediamo che l'Udinese sta giocando in 10. La mia domanda è: ma tu che sei un professionista, che a prescindere che giochi o meno il tuo 1,5 milioni al mese all'anno lo porti a casa, ma non ti rendi conto che non è che non sei più produttivo, stai facendo un danno alla tua squadra? Sì, in effetti in questo momento forse Di Natale dovrebbe fare un minimo di esame di coscienza. Il famoso passo indietro che in politica si dice, no? Che in politica si dice non si fa mai. Allora scusatemi, un po' di notizie. Pareggio del Trissino Valdagno, quindi Triestina-Trissino 1-1. Sì. Poi terzo gol per il Giorgione. Sì. Fersina Percinese 0, Giorgione 3. Montebelluna 1, Marano 1, ti risultava già? Sì, come ricordo. Allora tutto il resto... E la notizia è che Enrico Pellizzari... Dell'1-2 Tamai 0. anticipato, sta rientrando Pellizzari, che tutti stanno chiedendo dove sta rientrando Pellizzari. Centro commerciale. A dire la verità, io so dove è andato Pellizzari. Dove è andato? A scaldarsi, stava per entrare in campo al posto di Natale, poi ha dimenticato la chitarra in studio. Senti, allora, facciamo Enrico, l'Udinese sta perdendo. Come sta perdendo? Sì, 1-0 ti sei perso il gol di chi? È complicata la situazione. Varnerud. Ok. Uno svedese. Quindi io direi, io vedo una bella chitarra, facci un mini song veloce per tirarci un po' su di morale, no? Io ho molto solo una cosa non molto raffinata. Cosa? Beh, faccela a pezzi, a tocchettini. No, è un senso completo, ma non è lunga, dai. Non è lunga? Cos'è? Non è lunga. Però se l'Udinese pareggia... 20 minuti. Sì. Se l'Udinese pareggia... Hai un Ale Udin se l'Udinese pareggia. È un rito scaramantico. Aspetta, prima di partire abbiamo... Sì, GP abbiamo ovviamente Emilio in collegamento, però c'è un aggiornamento per l'eccellenza. Chions Virtus 0-1. Altro risultato clamoroso, che il Chions, un altro squadrone, va sotto. Intanto sentiamo la telecronaca di Emilio. Se ne passa. È comunque il pareggio del Tristino Valdagno al 24esimo con Caraccio, ha spezzato le verità della Triestina, però su un'ingenuità clamorosa di Pimazzoni che ha rinviato sul piede di Caraccio ai 30 metri
il rimpallo, ha autolanciato il numero 9 che ha frettato del Mestre con un sinistro chirurgico sul secondo palo, 1-1, quindi a Rocco. Cosa dici, Omar? Di questa Omar? Dico che... Ma tu cos'è che guardi sempre sotto? Sto controllando gli appunti. Cioè ma non hai un Sono gli iPad appunti. anche tu? Prego? Ho solo io l'iPad in questa No, trasmissione. io ho l'iPad, quello vecchio stile. E cos'è che hai su quel foglio che sei andato a prendertelo nel tuo ufficio? Avevo ricontrollato le formazioni e la disposizione in campo se era giusta rispetto a quello che mi era stato segnalato in apertura di telecamera. Quindi sei l'unica persona seria di questo studio? No, non penso proprio, guarda. Intanto noi vediamo che la nostra campionessa Nicole, lì tranquilla, che ascolta, non favella, come dice qualcuno, ma soprattutto un Torino che sta facendo un volo pindarico. Io cerco di capire un po' quello che succede, però è quasi più difficile stare qua a guardare la partita che fare 9 ore di volo. Ma 9 ore di volo hai fatto? Cioè il record di cui parlavamo prima? No, quello era un record di distanza. Di distanza, Sì. cioè che distanza hai coperto? 381 km in linea d'aria, in una direzione. In quanto tempo? 9 ore e 10, però non era il mio volo più lungo in termini di distanza. Arriviamo anche a voli di 11 ore. Ma quando devi volare per così tanto tempo, che tipo di allenamento devi fare per poter affrontare una situazione così? Durante l'inverno fai magari un allenamento in palestra, durante la stagione semplicemente cerchi di volare il più possibile, magari tutti i giorni. Ma soprattutto con 9 ore di volo, dove vai? Soprattutto, pensavo che fossero i treni sempre in ritardo, mi tesoro tanto. Vai dove vuoi. Cioè, è chiaro che ci sono dei vantaggi perché parti quando vuoi, arrivi quando vuoi, non devi prendere taxi né check-in. Ma scusa, ma seriamente però se hai sete, fame, freddo, queste cose qui. È ancora un po'. Sì, non volevo dirlo. Oh Enrico, mamma mia. La pipì? Sono tutte cose che riusciamo a fare in volo. Riciclo. Mangiare, bere, fare pipì. Ma io ho sentito qualche leggenda, non del suo sport, no? Ma in studio forse non è il caso di raccontarla, perché sacchettini... Cioè, rispetto al ciclismo forse? No, proprio ciclismo di un amico che Esatto. andò in Sardegna in ultraleggero, no? E gli scappò ovviamente la pupù e la fece, insomma, come possibile... nella fusoliera, insomma, comunque all'interno dell'abitacolo. Abbiamo argomento interessante, ci torniamo subito sopra. Io volevo evitarlo in tutti i modi, ma c'è stato Enrico che l'ha tirato fuori. Mentre vediamo l'immagine della nostra campionessa, se ti ricordi, durante Italia 90 a Cagliari ci fu la sfida fra l'Inghilterra e l'Eire all'epoca e Gary Lineker capitò, come si dice, questo problemino sul campo e strisciò piano piano. La giocava con i pantaloni bianchi l'Inghilterra. Ne vedremo qua vediamo la Nicole che pilota Questo è un biposto. Sì. Facciamo spesso questi voli per far conoscere alle persone la sensazione che proviamo mentre voliamo. Ne parliamo tra poco perché abbiamo un collegamento, mi sembra. Che bello. Maradona. Ha segnato il Pordenone, abbiamo Alberto Commisso. Alberto! Sì, Giovanni, guarda, sembrava una partita ormai conclusa sul punteggio di 1-1, ma il Pordenone è passato di nuovo in vantaggio e ancora una volta di rigore. Veramente io lo definirei questo qua, il derby delle follie, no? Sì. Allora, il fallo di Zorzetto in area perché era entrato Oliveira, si era praticamente messo da buonissima posizione, stava cercando appunto di tirare. Un rigore, anche questo qua dubbio, ma dobbiamo dire, non è molto insomma chiaro se c'è stato contatto, se Oliveira appunto è accaduto perché appunto ha effettuato il fatto che l'arbitro ha indicato 15 metri. Si è portato di nuovo a subito Verzubin che ha piazzato insomma Peresson. Il pubblico chiaramente in visto è molto appunto rammaricato, avvilito, anche perché Alberto, di la verità, di bene com'è il pubblico di San Vito. Al pubblico di San Vito, un pubblico molto caloroso, appunto, quindi non è rammaricato, sarà leggermente incazzato se la serie di gol non c'era. Sì, diciamo le cose con il loro nome, no? Voglio dire. Per non essere volgari, dai, sto usando un eufemismo. C'è anche sul devoto olio oramai sta parola, quindi. Guarda, Giovanni, è un pubblico veramente insomma arrabbiatissimo questo, anche perché ormai insomma saporava un pareggio e era quasi appunto dire una piccola vittoria, perché sai, fermare questo Pordenone capolista e Corsaro
sarebbe stato comunque una grandissima chance, occasione, che ormai credo siamo già entrati appunto nei minuti di recupero, insomma sarà ormai una chimera, una cosa appunto impossibile da raggiungere. Io devo appunto dirti che al secondo tempo era successo davvero poco prima appunto del calcio di rigore. La Sanvitese, ricordiamo, con un uomo in meno dalla mezz'ora del primo tempo ha fatto poco. Il Pordenone invece hanno intuito anche dalla papera commessi da Careri, ricordiamo insomma la clamorosa uscita che aveva costato appunto il pareggio della Sanvitese, ha fatto praticamente ancora meno. Poi a 2 minuti insomma dallo scadere del tempo regolamentare è arrivata, io la chiamo come sempre appunto doccia fredda, anzi direi appunto a questo punto insomma ghiacciata, che complica clamorosamente insomma la situazione della Sanvitese, che rimane sempre più nei bassi fondi della classifica e lancia un Pordenone ormai insomma Corsaro. E aggiornatemi voi appunto, state facendo il Marano che credo 1-1 e anche il Marano in 10, Alberto. Ecco, vedi, 1-1 anche il Marano in 10. A maggior ragione insomma ha avuto ragione insomma Zubin di andare appunto a festeggiare sotto la curva, sotto il supporter della sua squadra, perché insomma questo gol veramente è pesantissimo. Quindi oltre il Pordenone a portarsi in testa la classifica a questo momento ovviamente, Zubin affianca Lasagna nella classifica dei marcatori. Ah no, Lasagna ha fatto una tripletta, scusaci, Lasagna è a 13. Sì, allora, perché lei ha segnato un sacco di gol. Però devo dirti, guarda, Zubin, sua Mastè Zubin veramente sono un giocatore incredibile, sta tenendo su la squadra, lottato come un leone, e tenendo su appunto il suo Pordenone anche con un uomo in meno, e quindi insomma tanto di cappello, è veramente insomma questo Pordenone, anche se non gioca bene, un po' di fortuna se l'ha, e come naturalmente insomma dagli tosti in un periodo insomma così, insomma una mano lava l'altra e con due si lava la faccia, diciamo. Alberto, grazie, ci sentiamo per il finale, o se c'è qualcosa ovviamente prima, ma oramai siamo alla fine della partita. No? Il finale credo che la partita sia... ecco, è finita adesso. Questo è il servizio finale, che potete sentire il pubblico appunto nel sottofondo sta picchiando, alcuni la conduzione arbitrale a mio avviso da 5,5 diciamo, non so se dagli un 5 o un 6, io mi tengo appunto così nella fascia intermedia con un 5,5, insomma questo arbitro Paul Figliaretto ha commesso alcuni errori, alcune decisioni invece le ha azzeccate, comunque sta di fatto che questo Pordenone ha vinto anche oggi e da solo appunto in testa alla classifica. Questo Sanvitese esce comunque fra un po' gli applausi del pubblico, non ha giocato male, poteva naturalmente starci il pareggio, non è andata bene, e io devo dire che non porto molta fortuna a questa Sanvitese, 2 volte che la vedo appunto in casa e 2 volte che naturalmente perde. È meglio che Giovanni che la prossima volta mi mandi altrove. Sì, anche perché si pensano i tifosi della Sanvitese a mandarti in un altro posto, no? Ecco. Va bene. Grazie Alberto. Grazie. Domenica prossima. Saluto a casa, saluto la nonna e il papà, grazie. Belluno 3, Tamai 1. Ecco, va molto bene per il Tamai. Va molto bene per il tuo amico Birtig va molto bene, devo dire. Adesso chiedo lumi qui agli esperti, ma mi sembra che l'Udinese sia veramente priva di idee e scarsa sulla tre quarti. Confermo. Confermo. Tra l'altro c'è stato un altro cambio, è entrato Nico Lopez, è uscito Naldo, dunque basta, retrocede in difesa e adesso abbiamo un tridente formato da Nico Lopez, Di Natale, Omago sulla sinistra e senza calcolare che Pereira gioca da trequartista dietro. Insomma, un Udinese è vero, come si dice, sbilanciata, ci si augura che qualcosa esca di buono, ma quello che vediamo tanta confusione in campo. Dal mio punto di vista solamente un'azione personale, visto la confusione, no, che c'è adesso in attacco. E qui secondo me Giovanni ci vuole una canzoncina. No, dopo perché c'è la pubblicità. Però prima da un aggiornamento, Belluno 3, Tamai 2. Ah, ecco. Ha accorciato un pochino le distanze. Siamo alla fine della partita e Tamai riesce ad accorciare. Dunque c'è la pubblicità, tra poco i finali naturalmente di Serie D e di Eccellenza. Enrico Pellizzari, tutti gli amici in studio con noi. Enrico ha studiato una canzone solo per... E so che è molto natalizia, mi hai detto. No. Per niente. Appunto. Millantatore. Me lo segno. Tra 4 minuti torniamo, l'altra domenica. Noi dobbiamo finire di parlare del bastone, bastone dell'altra pubblicità. Dell'altra barra. Dell'altra barra, bastone e barra. Ecco, tra 4 minuti siamo di nuovo qui però. Bene, no? Benissimo. Passa prima da In Outlet.
Spazio aziendale elettrodomestici grandi marchi. In Outlet Friuli, a Pradamano dietro al Bennett, a Roveredo in Piano dietro a Bartolini. Stile, carattere, prestazioni. Prova una passione integrale. Subaru, il marchio sinonimo di trazione integrale. Sina Auto, tutta la gamma Subaru la puoi vedere e provare da Sina Auto. La passione integrale. Sina Auto, concessionaria esclusiva Subaru per Pordenone e provincia. Noi vi vogliamo sorridenti. Ottoboni Dental Clinic. Siamo un'equipe di professionisti. Vi offriamo i servizi più evoluti per la cura e la salute del vostro sorriso. Ottoboni Dental Clinic. Le nostre cure dentali sono garantite nel tempo, in un contesto rilassante, per offrirvi il trattamento più efficace. Ottoboni Dental Clinic. Noi vi vogliamo sorridenti. Ottoboni Dental Clinic. Passione per il sorriso. In centro a Pordenone, in piazzetta Ottoboni 4C. Fissa un appuntamento senza impegno telefonando allo 0434 27 28 6. 20 anni. 20 anni di birra, di gusto e di splendide serate. La Cerveseria. Ma che birreria? È la Cerveseria. Squisite specialità come il panin con rosto, la nostra nuova specialità. E poi galletto ai ferri, il mega würstel, lo stinco alla bavarese, il cosciotto e la lubianska. 20 anni di Cerveseria. Tanti tipi di birra per i gusti più esigenti. La Cerveseria in Viale Madonna di Rosa a San Vito al Tagliamento. C'è sempre stato qualcuno pronto a sfidare le nostre innovazioni. Ridefinire il nostro concetto di design. Superare i nostri standard di sicurezza. Quel qualcuno siamo noi. Nuova CLA 200 CDI da 33.700 euro. Vieni a provarla. L'amore per il verde, la passione per i colori. Giardino Fiorito, una vasta scelta di piante e fiori. Il posto ideale per trovare tutti i prodotti per la cura delle vostre piante e la cura del vostro verde. Giardino Fiorito, anche una vasta gamma di piante da orto e stagionali, terricci, vasi in plastica e terracotta. Dove c'è verde, c'è Giardino Fiorito. A Porcia, via Sant'Antonio 18, sulla statale Pontebana. La Cockerel Christmas Production presenta un Natale speciale per tutta la famiglia. È partito da lontano, dalla lontana Gallonia. Chiamo Natale. Gallo Natale. Con le mie fidate gallinelle sto arrivando da voi. Al Gallo Matto, naturalmente. Le feste al Gallo Matto, proprio per tutti. Gallo Matto, per festeggiare tutti insieme alla tua famiglia. Gallo Matto, l'originale ed unico galletto cotto alla brace. Gallo Matto. Un Natale da vivere in serenità ed allegria. Se devi fare un bel regalo, vieni a trovarci. Ti aspetta uno sconto speciale del 20%. Paolo Miotto, stile italiano. Su tutta la moda uomo e gli accessori, uno sconto speciale del 20%. Paolo Miotto, stile italiano. Via 25 aprile 1, Azzano Decimo. Quest'anno, per le feste, voi pensate a divertirvi. A cucinare ci pensiamo noi. Al Buon Gustaio abbiamo preparato un menù di Natale squisito, secondo tradizione, al Buon Gustaio. E per Capodanno 2 menù completi, a base di carne a soli 23 euro a persona, a base di pesce a soli 25 euro. E ogni 4 persone una bottiglia di prosecco in omaggio. Al Buon Gustaio, a Fiume Veneto e ad Azzano Decimo. Voi pensate a divertirvi. A cucinare ci pensiamo noi. Keep your spirit alive. Nuovo RAV4, da sempre il SUV. Oggi diesel da 23.500 euro. Vieni a provare il nuovo RAV4 presso Carini Auto, concessionaria esclusiva Toyota, Viale Treviso 27A, Pordenone. L'altra domenica allo Sport Triveneto in poltrona siamo rientrati col chitarrista pazzo, se possiamo inquadrare Enrico Pellizzari col plettro in bocca. Che cos'è che ci stai proponendo? No, di guarda, non io- natalizio abbiamo detto. Assolutamente no, Ecco. no, ho poche... Cosa?
poche canzoni da eseguire con la chitarra, perché di solito poi... Non è il tuo strumento preferito, diciamo? No, è l'unico che suono. Non suoni, pensavo suonassi un'altra cosa. Non importa. Il triangolo, il clavicembalo. No, andiamo avanti. Timpani. Hai suonato l'Iron? Il liron? No, l'Iron no. Vabbè, suonaci quello che sai. Allora, sdrammatizziamo questo momento grave. Questo momento grave per l'Udinese. Una volta finita la partita, comunque torneremo a casa tranquilli. Io dormo bene. Dormiremo lo stesso. Dormiremo lo stesso. Guidolin forse no? No. Meno male che non ha Zamparini. Ah, beh, sarebbe già a casa da parecchio. Vorrei eseguire questa canzone, è una canzone che mi porto dietro ancora dall'università. Vecchia. Beh, Ha voglia? No. La pagate anche questa? Fra l'altro. Vorrei eseguire questa canzone che non è particolarmente raffinata. Sì. Però ci sta. È in clima natalizio. No, lui dice di no. Non è in clima natalizio, è un brano... Fiorentina 3-0 con il Bologna. Ma è tua? Non ho capito. No, è una canzone, diciamo così, di tradizione di uno sconosciuto autore padovano. Sì. Ma in dialetto? Parzialmente. Ma ce la canti? Certo. Facciamola. Faccio la suona presentazione. Ce La canto e la suono. Facciamolo però. Facevo questa presentazione, è una canzone tipicamente veneta. Ma quanto anche se- suspenso però per questa canzone. che giustamente creo il background, creo l'humus. Però guarda, grandi aspettative. solo per la cronaca, alle Più 5 parli, chiudiamo. più aspettative abbiamo. Presto che tardi. Sì. Vado avanti, allora. chiudiamo alle 5 noi. Chiudiamo alle 5, posso andare? Ce la possiamo fare? Grazie per l'applauso. In anticipo, sulla fiducia. Questo è l'intro. Avevo intuito che erano 2 giri. 2 giri. 2 giri. Sono Quando c'è il sufficienti. bridge? No, dai che stavo per partire. Passo il mio tempo a pettinarmi i peli del sedere. Lo faccio per vantarmi, vorrei farveli vedere. Questo è l'italiano, il ritornello in veneto. Son pien de peo, sotto i bracci meso e gambe sull'oseo. Son pien de peo, sotto i bracci meso e gambe sull'oseo. Lo share è La salito. seconda parte? Sì, solo quello credo. Posso finire qui o faccio la seconda parte? Io penso che può bastare. Può bastare per il Può momento. bastare così. Dopo la prossima. Passo, il ritornello è lo stesso, vi canto invece la seconda strofa. Passo, scusate, mi pettino sempre con la riga in mezzo, mi sconvolgo ogni volta che scorezzo. E son pien de peo, bene. Per restare in tema, Dai. scusa A parte Giovanni, per qualche restare problema in sul tema. passaggio di registro, secondo me tutto bene. insomma. No, sono senza voce oggi. Va detto che Ventura ha sentito la canzone, ha mandato in campo Gazzi al posto di Maximovic. Quindi? Peo Gazzi. Quindi Hai tratto Gazzi dal Non avevo Torino, colto. Vabbè, abbiamo i finali per quanto riguarda l'eccellenza, cerchiamo di tornare a fare i seri perché di solito gli amici da casa ci seguono anche per i risultati, non solo per quelli. E allora, eccellenza, siamo alla 14ª giornata, ovviamente eccellenza del Friuli Venezia Giulia, Chions Virtus Corno 1-1. A Carlino, Charlis Muzzane 0, Lumignacco 1, Gemonese Rivignano 0-0, qua cominciano i risultati clamorosi, Manzanese Azzanese 1-0, Muggia San Daniele 1-0, Cras Repentol Mezzocarnia 1-0, San Luigi Calcio Fontana Fredda 1-1 e 13° ISM Gradisca 2-1, quindi l'unica delle squadre di testa che vince è il Cras Repen, anche il Fontana Fredda viene bloccato a Trieste col San Luigi Calcio, per una classifica che in testa vede Fontana Fredda a 35 ma Cras Repen che gli va sotto a 34. Raddoppio 2-0, attenzione. Cerci, no, Immobile di testa, ancora una volta addormentata la difesa dell'Udinese e il Torino ringrazia e chiude probabilmente qui la partita perché l'Udinese negli ultimi minuti, al di là del fatto che di Natale pare ci sia una telefonata a protezione civile per sapere dove è sparito, che non lo trovano, e anzi saranno i nostri amici di domenica in campo andati a cercarlo perché non c'è, l'Udinese sta giocando in 10 praticamente da 20 minuti a questa parte e praticamente come detto Allora, vediamo l'azione, parte dalla destra, cross al centro, completamente solo Immobile, taglia un cross che taglia i 3 difensori centrali dell'Udinese, dall'altra parte arriva Immobile solo, bello, tranquillo,
D'altra parte una palla talmente tagliata che neanche Berkic poteva farci niente. Abbiamo qualcuno quindi al telefono, vero? in regia, Abbiamo sì. Emilio Ripari in linea. Emilio. Per la Triestina, sentiamo come Emilio, va. allora com'è finita? Allora, buon pomeriggio a tutti, è finita 1-1, poteva essere l'occasione per fare quel saltello in classifica che distanziava non più di 3 ma di 6 punti il Tristino Valdagno e che poteva proporre almeno un po' di tranquillità in più, anche in vista della prossima trasferta a Tamai, ultima del 2013 per la Triestina. Invece in un primo tempo mediocre dell'Unione con gli avversari che hanno giocato molto ma concluso pochissimo e concluso nel primo minuto ed unico di recupero dal guizzo di Denis Golias dopo la sponda aerea di Wagner. Nella ripresa la Triestina aveva approcciato un po' meglio, sembrava essersi stabilizzata un po' la situazione a livello tattico ma anche mentale nei ragazzi di Rossitto. Il tecnico ospite Andreucci aveva già pronti 2 cambi contemporanei per cercare di sbilanciare un po' in avanti i suoi alla ricerca del pareggio. Al 24esimo minuto però, in un secondo tempo che davvero dal punto di vista degli spunti di cronaca ha regalato poco più di nulla, è arrivato un disimpegno a dir poco macchinoso di Pimazzoni sui 30 metri di campo difensivi alla Bardati. Il pressing del giocatore numero 9 avversario Caraccio ha portato Pimazzoni a scaraventargli addosso quello che voleva essere un rinvio a cercare Golias. Il rimpallo ha autolanciato verso la porta il numero 9 Caraccio, che ha preso quindi in infilata Pimazzoni arrivando a tu per tu con Del Mestre, pallone rimbalzante, ha incrociato subito il mancino all'altezza del limite dell'area, pallone precisissimo che ha scheggiato la base del palo andando a infilare quindi la porta di Del Mestre, assolutamente incolpevole nella circostanza. Peccato davvero perché insomma era una partita, la classica partita da 0-0, la Triestina aveva trovato l'episodio fortunato per indirizzarla a proprio favore, non è stato però in grado di gestire il vantaggio in una ripresa, ripeto, che non ha offerto davvero nulla sugli spunti di cronaca né da una parte né dall'altra. L'unica occasione in pratica l'ha creata agli avversari la Triestina con questo sciagurato disimpegno che porta alla fine a vanificare quelli che potevano essere 3 punti molto importanti. Finisce invece 1-1, la Triestina prosegue con un passettino la sua miniserie positiva, ma oggi davvero ci voleva la vittoria per staccarsi del tutto dalle posizioni difficili di classifica. Il Tristino Valdagno fa un passettino in avanti in graduatoria portandosi a 19, ma essendo 3 punti sotto la Triestina ha la zona calda ancora molto molto vicina, per cui non può ritenersi tranquilla in questo finale di 2013. Perfetto. Grazie Emilio. Grazie Emilio, Grazie a voi. naturalmente ci sentiamo domenica prossima. Come siamo a Udine? Bene, bene. Molto male. Naturalmente Di Natale è ancora in campo, no? Sì, no, ma infatti il gol è nato perché dietro, togliendo Naldo, Basta era completamente largo sulla destra, Allan è arrivato in ritardo a chiudere, ci mancava il terzino naturale e il gol è arrivato, insomma. Ma quando non si vuol capire succede questo, insomma. Roberto, Udinese che ha fatto 3 passi indietro rispetto di questa all'altra insistenza, soprattutto sull'1-0, vedi che non è neanche sudato come si commentava, che vuol dire della serie, è anche una mancanza di rispetto nei confronti dei tuoi compagni, no? Cioè, tutti che si danno e tu sei bello perfetto col cappello tirato. Effetti, ma mi stupisce anche l'atteggiamento di Guidolin, perché a questo punto io dico che c'è una responsabilità anche dell'allenatore a questo punto. Beh, il fatto stesso, ti ricordi prima che Edi ci ha detto che si è sentito in dovere in settimana di garantire il posto, no? Sì. Ecco. Un attimo, Roberto, che abbiamo... Aspetta, abbiamo Robby Visentin che ci aggiorna sul finale. Roberto, allora, è andata bene? Allora, è finita bene, decisamente, visto abbiamo sentito adesso un po' dei risultati che ci danno ancora morale, ancora più morale. Sì. Mi mancano solo ancora un paio di finali se mi Cosa ti sostenete in questo. Mi manca il Draw San Paolo, se me lo dite. Draw San Paolo ci risulta 0-0. 0-0, facciamo un riepilogo così, Montevideo Marano, se vuoi 1-1. ti do la classifica, ti do già la classifica. Siamo salvi, mi pare che sospendono il campionato adesso, siamo salvi. No, ti do la classifica, la parte finale, Fincantieri Monfalcone 16, Vittorio Falmec, Mezzo Corona, La Fenadora e Dro 15, Tamai 14, San Vitese 7, Fersina 7, scusami, San Vitese 12, non esagerare. No, San Vitese 12, scusami, e Fersina 7. Questa è la classifica. Siamo bassa. salvi allora, dai. Diciamo che siete a 3 punti dal Trissino che è nelle acque intranquille, che quest'oggi avendo pareggiato con la Triestina è andato a 19.
Vabbè. Sei vivo? Ragazzi, ci riaggiorniamo la prossima settimana, anche Ci se noi sentiamo giochiamo domenica sabato, che ci facciamo anche gli auguri. Va bene. Volevo solo avvisarvi che noi giochiamo sabato comunque. Ah, ecco, comunque ci sentiamo domenica lo stesso. Molto Ci volentieri. sentiamo lo stesso, va bene? Molto volentieri, grazie. Grazie Roberto. Ciao, Roberto. Tanti auguri. Grazie. Ciao, ciao. E allora, se abbiamo tutte le partite confermate dalla Non sono Serie tutte D, terminate, alcune hanno ancora il bollino verde. allora, io direi Però ricapitoliamo, la vediamo se Triestina arriva al non 3, subito, Emilio. vediamo se arriva al Oi, 3, oi, oi. Aia, miracolo di Ho sbagliato Pertix. l'attaccante. Completamente in bambola l'Udinese. Come ho sottolineato prima dell'intervento di Roberto, ha fatto 3 passi indietro rispetto ai match visti in precedenza contro Fiorentina, Juventus e Napoli. Un Udinese che quest'oggi purtroppo ritorna a rimettere i piedi sulla terra. Ci si aspettava qualcosa di più dalla squadra. Guidolin, sottolineo quello che ha detto l'amico Fedele, ha le sue colpe perché purtroppo il 2-0 è anche causa sua. Bisogna avere anche il coraggio di tanto, se un giocatore non sta giocando, di toglierlo e mettere dentro i più freschi. Con tutto il rispetto che si può avere per Con tutto rispetto parlando per Di Natale. per un fuoriclasse come Di Natale. Rispetto per i giocatori, ha ragione lui. Sì, anche Gianluca, voglio dire, sarebbe come pretendere, come si parlava prima, che Del Piero a 34 anni facesse 90 minuti nella Juventus e fosse il Del Piero di quando era arrivato alla Juventus. No, è possibile. O il famoso Roberto Baggio degli ultime stagioni, che non era titolare ma giocava o a Brescia o a Bologna, e quando entrava faceva sfracelli. Perché secondo te non si riesce a capire questo a Udine? È un problema societario? È un problema della troppo carisma del giocatore ancora? È un problema di Guidolin che si sente inferiore al carattere di Di Natale, perché alla fine può anche subire, no? Non dimentichiamoci l'arrivo di Guidolin, subito litigata con Di Natale, poi è stato Guidolin a tornare a quel tempo sui suoi passi, ti parlo di 4 anni fa, non Di Natale. Sì, ma Di Natale è un leader indiscusso, su questo non lo metto in dubbio. Per quanto riguarda il rapporto che c'ha con Guidolin, sì, mi ricordo in passato ci furono delle ruggini, però giustamente... Era famosa, appena arrivato, sì. il primo anno appena arrivato in ritiro, la prima volta che siamo visti ha litigato violenti per i moduli, io voglio giocare così, noi voglio giocare con là, poi alla fine si è giocato come voleva Di Natale, non Guidolin. Può essere anche in Non questo momento dimentichiamocelo. una mancanza di alternative, perché Muriel è fuori. Ma mancanza di alternative, mi sembra che a Napoli ha fatto 3 gol, mancanza di alternative. E fino ad oggi l'Udinese in questo campionato non ha mai fatto 3 gol su azione. Attenzione. Col Napoli. Napoli recuperando 2 reti. perché Sì, ma perdeva aspetta, quattro. ma poi col Sì, Napoli, sì. non col Torino o con la Sampdoria, col Chievo. Mi sembra che il Napoli sia leggermente più forte del Torino, mi sembra. Potrebbe essere un segnale questo abbastanza chiaro, no? Ma è un segnale molto drammatico invece, perché noi ci troviamo in fondo alla classifica che abbiamo fatto non uno rispetto... Allora, partita con la Fiorentina, i primi 20 minuti un disastro, dal 20° in poi, quando è uscito Pinzi, anche lì c'è stato un segnale ben deciso, è entrato Allan, è cambiata la partita, si è ribaltata, l'Udinese ha vinto la grande. A Torino notata la sconfitta, grandi passi avanti, a Napoli una grandissima partita, oggi mi sembra di vedere l'Udinese di Udinese-Inter, se non peggio. Il Torino sta facendo l'Udinese, mi pare, No. degli altri anni. Torino fa il Toro. Torino fa il Torino. Ah, il Torino sta facendo l'Udinese, sta facendo sì. l'Udinese delle passate stagioni. Sì. Su Di Natale sicuramente stagione no, annata no. Adesso vediamo, le prossime partite, ha a disposizione 2 partite per riprendersi. Beh no, già domenica è un'altra partita non indifferente, a Livorno di sabato pomeriggio. E lì è uno scontro salvezza, Un colpo di testa. Perché se Livorno vince ci supera, vero Marco? Reggimi se sbaglio. Aspetta, Livorno Sì, adesso è a poi 13. protesta sotto. E noi siamo a 17, però andremo un punto dall'Udinese. Andremo un punto dall'Udinese, sì. E non è che il Livorno gioca male. Andiamo in diretta. Sì, abbiamo Dario Perosa per il finale. Allora Dario, raccontami quello che è successo a Sacile. Ma non è successo tantissimo, il collegamento che abbiamo fatto per indicarvi, per segnalarvi il gol di Fraccaro, che poi è quello che ha deciso la partita. Nel finale è entrato anche Pippo Fabbro, gara piuttosto sonnacchiosa e sonnolenta fino agli ultimissimi minuti, quando ci sono state 2 occasioni per parte nello spazio di 3 minuti, veramente con una traversa colpita da Zecchinato per l'Union Ripa. Finale
1-0 per la Sacilese. Da segnalare che non si interrompe soltanto la maledizione del Pordenone a Prodolone, a San Vito, ma che finalmente la Sacilese torna alla vittoria, ultima vittoria il 29 settembre di quest'anno 5-1 contro il Tamai. Da quella volta lì in casa la Sacilese non aveva vinto più. Buona il Rolino in trasferta, ma in casa non era riuscita più a vincere, quindi sfatata anche questa mini maledizione. Tra parentesi, questa sera a Sport Nord-Est avremo tutte e due le partite, sia quella per Sacilese e l'Union Ripa che ovviamente quella fra San Vitese e Pordenone. Decisa, non so se l'avete detto, ma noi l'abbiamo soprannominato sin dall'inizio il cacciatore di rigori Oliveira, perché quando era col Venezia ci ha fatto diventare matti a noi del Pordenone, perché il Venezia è andato su con i rigori di Oliveira, quindi sorrideva anche lui quando l'abbiamo presentato questa volta qui e ha cacciato il rigore a favore del Pordenone. Saranno tutte immagini che questa sera vi mostreremo. Benissimo, appuntamento alle 19 con Dario Porosa e Nazareno Loretti, naturalmente Telepordenone Video Regione, Sport Nord-Est, la trasmissione dove sapere tutto dalla Serie A alla terza categoria. Grazie a Dario e ci vediamo questa sera in televisione, ci sentiamo domenica prossima. Nel frattempo abbiamo... i finali. Sì, un attimo, abbiamo visto come si riesce a non fare un gol, vero? Perché è stata una cosa pazzesca il gol mangiato dall'Udinese in questo momento. E la domanda è, Gianluca, volevano entrare dentro con la palla, proprio fisicamente entrare, cioè tirare no. 8 passaggi in area di rigore, 7-8 e nessuno che ha tirato. E tutti a cercare sempre di Natale che la buttasse dentro. E lui è fermo in C'è aria. solo Basta che sta cercando di mettere qualche pallone interessante. Infatti chiama ancora adesso, guarda. Oppure dall'altra parte, sulla sinistra, cercano di Natale, e poi il Torino si difende bene, copre bene gli spazi, difficile. Vabbè. GP, c'è un messaggino che è arrivato al nostro numero della diretta che dice: di Natale è a Udine perché titolare part-time andrebbe in una big. Firmato Lucky. Anche una chiave di lettura interessante. Sì, ma questo lo sappiamo, il fatto che lui gli anni scorsi abbia rifiutato la Juventus, il Milan, anche quest'estate è dato da quello, perché a Udine sa di essere titolare ed essere il protagonista. Con Conte e con Allegri probabilmente rimarrebbe fino in tribuna a questi livelli. Ma tu, soprattutto Giovanni, quello che abbiamo visto nell'azione che tu hai descritto prima è il momento della situazione di Natale, perché l'Udinese sta costruendo per passare la palla a lui e lui è in mezzo, chiuso dagli avversari, e questi arrivano lì e non sanno più cosa fare. Cioè, non è che tira in porta o ti fa l'azione, perché il gioco è costruito su di lui è completamente fermo, è chiaro che arrivi in area, cosa fai? Si dice dalle mie parti schiribizzilu, nel senso prova un tiro per magari trovare il gol che serve per riaprire la partita, ma fin quando giochiamo così la vedo molto dura, anzi sembra di giocare a ping pong o una specie di biliardo. Mancata totale di organizzazione di squadre e di schemi in questo momento. Schemi tattici. Sì, assolutamente, si cerca l'uomo libero, ma si cerca di accerchiare la difesa del Torino, correggetemi se sbaglio, e poi questi cross al centro che non ce n'è uno che la pigli di testa dell'Udinese, quindi non capisco neanche il concetto, no? Ci fosse uno alto, uno forte di testa, dell'Udinese in attacco non ce n'è uno che sappia colpire di testa. Ma detto questo ricapitoliamo la Serie D e dunque... Sì, ho il risultato di Dro San Paolo Padova 1-1. 1-1, beh, cambia niente da quello che avevamo. E allora ricapitoliamo la 16ª giornata della Serie D. Belluno Tamai 3-2, Montebelluna Marano 1-1, Dro San Paolo Padova 1-1, Este Vittorio Falme 4-0, Fersina Perginese Giorgione 0-3, Sacilese Union Ripa 1-0, a San Vito al Tagliamento Pordenone San Vitese 2-1, Fincantieri Monfalcone Mezzo Corona 1-0, Unione Triestina Trissino Valdagno 1-1 per una classifica che vede il Pordenone di nuovo solitario in testa a 43 punti, seguito dal Marano a 41, il Belluno sale a 29, la Sacilese a 28, il Giorgione a 27, l'Este a 26 e il San Paolo Padova a 24, per scendere poi in fondo alla classifica dove un bel salto in avanti fa il Monfalcone che va a 16 punti, mentre a 15 punti c'è un gruppone, una truppa formata da Vittorio Falme, Mezzo Corona, la Fenadora e Dro, poi a 14 il Tamai, a 12 la San Vitese e a 7 la Fersina Perginese. Per quanto riguarda invece l'eccellenza, risultati confermati e dunque a Chions Virtus Corno 1-1, a Carlino, Charlis Muzzane Lumignaco 0-1, Gemonese Rivignano 0-0, Manzanese Azzanese 1-0, Muggia San Daniele 1-0, Cras Repeng Tolmezzo Carnia 1-0,
San Luigi Calcio Fontanafredda 1-1, 13° ISM Gradisca 2-1 per una classifica che vede oramai la volata e la distanza delle prime due capoliste più o meno sta succedendo come in Serie D anche in eccellenza Friuli Venezia Giulia. Il Fontanafredda rallenta, va a 35, il Cras Repen vincendo va a 34, ma dietro tutti frenano e quindi San Daniele resta a 27, Lazzanese a 26, il 13° invece fa un salto in avanti, va a 25, Chions a 23, Gemonese a 22, invece in fondo alla classifica un bel passo in avanti del Manzanese che raggiunge il Charlis Muzzane a 14 punti, il Rivignano a 12, il San Luigi a 10 che viene raggiunto, pensate, dal Muggia che si è permesso di battere in casa al San Daniele e quindi raggiunge, diciamo, il San Luigi per questa ultima posizione a 10 punti. Quindi questa era l'eccellenza, questa era la Serie D. Per quanto riguarda invece la Serie A, Omar? Siamo alle fasi finali anche in Serie A dunque. Chievo 0, Sampdoria 1, Fiorentina 3, Bologna 0, Genoa-Atalanta 0-0, Lazio-Livorno 2-0, Parma-Cagliari 0-0 e purtroppo Udinese 0, Torino 2. Dunque, vediamo un po' il fondo della classifica. La Sampdoria dunque ci arriva addosso, 17 punti, se finisse così, vero? Sì, riprende l'Udinese. Riprende l'Udinese e invece dietro aspettando il Sassuolo ovviamente. Il Livorno ha perso, diciamo che solamente ci raggiunge la Sampdoria. Rimaniamo in questo truppone, no? Inguaiati là sotto. E va bene. Allora, Nicole, senti, a parte il calcio, tu prima hai parlato, io non ho sentito, no? Ma non so se ti ha fatto questa domanda. Cosa ti ha spinto, cosa ti ha portato? Non è il tuo sport proprio nazionale popolare, che da giovane uno dice gioco a pallavolo, gioco a calcio, vado a fare questo sport. Come sei arrivata a questa... Un richiamo. Diciamo così, io sono sempre stata una persona molto sportiva, mi piaceva sempre stare in movimento, soprattutto all'aria aperta e quando ho visto un parapendio per la prima volta ne sono rimasta proprio folgorata. Sì. A quanti anni è successo più o meno? 17 anni circa, quindi... Ma quando sei andata, visto che avevi 17 anni, sei andata a casa a dire ho pensato di fare uno sport, cosa vuoi fare? La palla, il nuoto? No, il parapendio, sì che non è proprio neanche così. No, non gliel'ho detto pericoloso. No, non è pericoloso. Non è pericoloso? Non hai mai avuto paura? Non ti è mai capitato di prendere la paura fa parte di questo sport, bisogna imparare a gestirla. È importante. Che serve? Sì, serve. La paura entro certi limiti ti aiuta a tenere le antenne sempre... Non è un gioco, no? Sì. Però non l'ho detto subito ai miei, ho fatto un po' le cose così di nascosto. Dicevi vado in palestra, in realtà andavi sulle montagne e ti lanciavi, no? Come quando raccontavo io a mia madre. Uscire di casa con l'attrezzatura credo sia abbastanza semplice. Del parapendio, dove vai? Senza farsi notare. E lo zainetto come le ragazze quando vanno in discoteca, dove vai a dormire dall'amica? Dentro lo zainetto si ribaltano. No? Più o meno la stessa cosa, no? No, ovviamente l'attrezzatura stava da un'altra parte, non a casa mia. Scusa Giovanni perché il Genoa è passato in vantaggio sull'Atalanta 1-0. Beh, questo ci fa comodo, diciamolo, perché oramai no? Stiamo guardando al fondo della classifica, l'Atalanta rimane con noi a 17 punti. Va bene, abbiamo la pubblicità, l'ultima barra pubblicitaria. No. E poi torniamo dopo 4 minuti con l'altra domenica allo Sport Triveneto in poltrona. Ma ci sei anche tu dopo? Cioè, ma ancora per un poco però, cioè alle 5 me ne scappo via. Ah, va bene, ok. A tra poco. Noi vi vogliamo sorridenti. Ottoboni Dental Clinic. Siamo un'equipe di professionisti. Vi offriamo i servizi più evoluti per la cura e la salute del vostro sorriso. Ottoboni Dental Clinic. Le nostre cure dentali sono garantite nel tempo, in un contesto rilassante, per offrirvi il trattamento più efficace. Ottoboni Dental Clinic. Noi vi vogliamo sorridenti. Ottoboni Dental Clinic. Passione per il sorriso. In centro a Pordenone, in piazzetta Ottoboni 4C. Fissa un appuntamento senza impegno telefonando allo 0434 27 28 6. Keep your spirit alive.
Nuovo RAV4, da sempre il SUV. Oggi diesel da 23.500 euro. Vieni a provare il nuovo RAV4 presso Carini Auto, concessionaria esclusiva Toyota, Viale Treviso 27A, Pordenone. Un Natale da vivere in serenità ed allegria. Se devi fare un bel regalo, vieni a trovarci. Ti aspetta uno sconto speciale del 20%. Paolo Miotto, stile italiano. Su tutta la moda uomo e gli accessori, uno sconto speciale del 20%. Paolo Miotto, stile italiano. Via 25 aprile 1, Azzano Decimo. Audace, sportiva, futuristica è la nuova Nissan Note con la nuova tecnologia Safety Shield. Nissan Note consente di guidare in sicurezza in ogni situazione. Nuova Nissan Micra, tecnologia, eleganza ed efficienza. Nuova Nissan Micra, lo spirito cittadino. Addio manovre difficili grazie al raggio di sterzata più ridotto della categoria. Nuova Nissan Note e nuova Nissan Micra. In prova presso Sina Nissan, concessionaria esclusiva per Pordenone e Venezia. Sina Nissan, Pordenone, Portogruaro, Mestre, Sinaauto.it. L'amore per il verde, la passione per i colori. Giardino Fiorito, una vasta scelta di piante e fiori. Il posto ideale per trovare tutti i prodotti per la cura delle vostre piante e la cura del vostro verde. Giardino Fiorito, anche una vasta gamma di piante da orto e stagionali, terricci, vasi in plastica e terracotta. Dove c'è verde, c'è Giardino Fiorito. A Porcia, via Sant'Antonio 18, sulla statale Pontebana. 20 anni! 20 anni di birra, di gusto e di splendide serate. La Cerveseria! Ma che birreria! È la Cerveseria! Squisite specialità come il panin con rosto, la nostra nuova specialità. E poi galletto ai ferri, il mega würstel, lo stinco alla bavarese, il cosciotto e la lubianska. 20 anni di Cerveseria! Tanti tipi di birra per i gusti più esigenti. La Cerveseria, in Viale Madonna di Rosa a San Vito al Tagliamento. Quest'anno, per le feste, voi pensate a divertirvi. A cucinare ci pensiamo noi. Al Buon Gustaio abbiamo preparato un menù di Natale squisito, secondo tradizione, al Buon Gustaio. E per Capodanno 2 menù completi, a base di carne a soli 23 euro a persona, a base di pesce a soli 25 euro. E ogni 4 persone una bottiglia di prosecco in omaggio. Al Buon Gustaio, a Fiume Veneto e ad Azzano Decimo. Voi pensate a divertirvi. A cucinare ci pensiamo noi. C'è sempre stato qualcuno pronto a sfidare le nostre innovazioni, ridefinire il nostro concetto di design, superare i nostri standard di sicurezza. Quel qualcuno siamo noi. Nuova CLA 200 CDI da 33.700 euro. Vieni a provarla. La Cockerel Christmas Production presenta un Natale speciale per tutta la famiglia. È partito da dalla lontana Gallonia. Mi chiamo Natale. Gallo Natale. Con le mie fidate gallinelle sto arrivando da voi. Al Gallo Matto, naturalmente. Le feste al Gallo Matto, proprio per tutti. Gallo Matto, per festeggiare tutti insieme alla tua famiglia. Gallo Matto, l'originale ed unico galletto cotto alla brace. Gallo Matto. L'altra domenica lo Sport Triveneto in poltrona ha un oggetto natalizio, Sì. Perché mi guardi? È la palla di Natale. Sì, la palla di Natale. E qui- Abbiamo un collegamento telefonico, chi c'è? Sì, GP, c'è il nostro Eddie Pertoldi, Dulcis in fundo, no? Sì, Dulcis in Dulcis, fondo, mica ma anche, tanto. cioè, nel senso sì perché il Sì, mio amico certo. Eddie, ma anche no perché una partita veramente un secondo tempo ignobile per una squadra che fino a 8 giorni fa aveva fatto vedere un bel calcio. La domanda è, l'Udinese è quella di questo pomeriggio o quella di sabato scorso a Napoli? Guarda, io dissento un po' da quello che hai detto, ti spiego, perché è vero che l'Udinese non ha giocato bene, però noi dobbiamo dare atto che il Torino e soprattutto Giampiero Mura è riuscito con un modulo tattico ineccepibile a fare tutti gli spazi. L'Udinese non è mai entrato in area di rigore. Quindi è vero che l'Udinese non ha giocato come ha giocato a Napoli, ma è altrettanto vero che il Napoli ha fatto davvero tutto quello che doveva fare. È ineccepibile la vittoria, meritatissima, ma non solo per quanto riguarda il risultato,
proprio per l'atteggiamento in campo. Quindi è ovvio che Guidolin dovrà fare le sue valutazioni e soprattutto quando non si riesce ad entrare in area di rigore bisogna cercare le soluzioni dalla media o dalla lunga distanza, cosa che qualche volta hanno tentato di fare i vari Lazzari, Basta e lo stesso Nico Lopez. Però è ovvio che quando c'è un giocatore in campo, come dicevamo prima, che purtroppo condiziona un pochino il gioco, o questo è un fuoriclasse e riesce a fare le cose incredibili, oppure purtroppo le occasioni non arrivano. Questo l'abbiamo già detto, ripetuto, eccetera, eccetera. Beh, primo tempo. Sì. Prego. No, dicevamo, il primo tempo è entrato in campo Michael Suela al posto di Bruno Fernandes, che effettivamente, come vi avevo ricordato, non era riuscito ad offrire quella prestazione che era riuscito invece ad offrire per 4-5 incontri precedenti, ma la cosa non è cambiata perché? Perché Michael Suela, che ha poche volte la possibilità di giocare, ha cercato di strafare e così facendo non ha combinato nulla. Quindi lì bisogna ordinare un pochino le idee, mettere un pochino le pedine al posto giusto. Per fortuna che c'è ora la pausa natalizia, si giocherà sabato a Livorno, e il Livorno che ha 13 punti, quindi in piena zona di retrocessione, certamente non ti faciliterà la vittoria, e poi approfittare della fase natalizia per cercare di rimettere un pochino le cose in sesto, perché veramente l'Udinese ha 4 punti dalla retrocessione, quindi occhio, non è che si scherza, siamo già quasi alla fine del giorno di andata. Vedi, allora questo ragionamento fatto dopo la partita con la Juventus non era preoccupante, i 4 punti dalla retrocessione, fatto oggi è molto preoccupante. Sì, è molto preoccupante perché sono 4 punti che arrivano dopo una brutta prestazione, mentre contro la Juventus era una prestazione confortante che dava comunque la possibilità di pensare che quelle partite che sarebbero arrivate poi naturalmente forse l'Udinese le avrebbe potute vincere, ma c'è stato, abbiamo fatto un passo avanti e 3 indietro e quindi siamo tornati... Edi, scusami se ti interrompo perché non abbiamo tanto tempo, ma soprattutto anche se è sempre Guidolini in panchina, ma è possibile in 180 minuti, ovvero 2 settimane, un'involuzione di questo tipo di Natale a parte? Guarda, che sia possibile lo è, perché si è visto oggi e quindi rispetto a sabato scorso, a sabato sera contro il Napoli si è vista una partita completamente diversa, un atteggiamento in campo da parte dei giocatori completamente diverso. Sono tornati ad affiorare tutti quegli errori che avevano condizionato le prime partite del giorno di andata. Il primo gol è nato da un disimpegno sbagliato di Gabriel Silva e quindi siamo tornati naturalmente a quelli che erano gli errori che sembravano essere superati. Quindi è chiaro che a questo punto il problema non è tanto fisico perché la squadra corre, ma è un problema mentale. Certo. E tu sai che è più facile curare un'ulcera che una pazzia, no? Sì, certo. Edi, allora naturalmente tu sarai con noi per la nostra puntata natalizia di domenica prossima. Per farsi gli auguri. Esatto. Che si annuncia schioppettante. Sì, d'altra parte non è colpa mia se il Natale come colore al rosso. Sarà una puntata infatti a luce rossa. Non ci saranno mica dei tori in studio, no? Di chi? Dei tori. Non so, vediamo se riesce a fare le scale, vediamo se riusciamo a portarle su anche lui, dai. Te lo porto io di peluche, dai. Va bene, Edi, grazie e ci sentiamo in settimana. Grazie mille. Ci vediamo il 22, ciao Edi. Allora, stiamo per chiudere, ma adesso voglio da ciascuno di voi un pensierino di Natale. Enrico Pellizzari. Ci sta, siamo a Natale. Enrico Pellizzari. Non dirmi la pace nel mondo, queste minchiate per cortesia. Che cosa desidero io? No, quello che vuoi, ma non parlarmi tutti più buoni, più belli. Diciamo le cose normali. Meno tasse? Poi? Un pensierino di Natale, non un pensierino a meno tasse, è una battuta. Vediamo un po'. Le apparecchiature tecnologiche le ho già tutte. Cioè, ma cos'è la lista dei desideri? Un pensierino, non la lista dei desideri. No, pensavo, si può lanciare una sottoscrizione per me? Sì, va bene. Vuoi dare il tuo IBAN? No, pensieri, allora faccio solo un annuncio. Sì. Sono single. Bene. No, mamma mia! 800 volte lo devi dire. No, e soprattutto non cerco. No, ma Gianluca. non avevamo avuto questa impressione. Che la situazione politica e sociale di questo paese si risollevi il più presto possibile. Questo è un pensiero. Certo. La vedo come l'Udinese comunque. Io la vedo come la vita sentimentale di Enrico invece. Che l'amor di patria prevalga ad ogni elemento di partito, comunque che si porti a decidere per il meglio per i cittadini piuttosto che per delle posizioni di determinati personaggi. Certo. Nicole?
Io faccio un augurio al volo a tutte le persone che ci seguono per un Natale pieno di salute, perché secondo me è la cosa principale. Certo. E poi tutto il resto magari speriamo sia giusti col tempo. E poi il nostro sindaco preferito di quest'oggi, Roberto, che non sembri neanche un politico, non ti dico altro. Assolutamente, Roberto. Questo mi fa onore, un complimento. Ma sicuramente da primo cittadino, ma direi da cittadino di questa Repubblica, tanto lavoro per i giovani, opportunità per i giovani e un po' di più di equità sociale in questo paese. Bene, dopo questo ci salutiamo perché da Pordenone vogliono la linea. Ciao, grazie a Roma, ciao grazie Roma. alla nostra regia, grazie a Vittorio, al nostro camera, grazie a te Giovanni. Grazie Sara. Un bacione, ci vediamo il 22 per la puntata natalizia. Puntata a luce rossa, attenzione, domenica 22. Ciao a tutti, Ciao, buona bacione. settimana e buona domenica, ciao. Passa prima da In Outlet, spazio aziendale elettrodomestici grandi marchi. In Outlet Friuli, a Pradamano dietro al Bennett, a Roveredo in Piano dietro a Bartolini. La più bella moda uomo, il total look unico in perfetto stile italiano. Paolo Miotto, stile italiano, via 25 aprile 1, in centro ad Azzano X.